so cosa sia la fedeltà, la ragione del mio canto, che resistere non può ad un così dolce pianto che mutò l'amore mio. E se anche il sorgere del sole ci trovasse ancora insieme, per favore dimmi no, rende stupidi anche i saggi l'amore, amore quell'immagine di te, così persa nei miei occhi, mi portò la verità. Ama quello che non ha l'amore. Amore mio, Il grande Andrea Bocelli con questa bellissima canzone Il mare calmo della sera. Ma perché noi invece, poveri italiani, dobbiamo vivere sempre con un mare agitato, sopra un mare agitato in una maniera incredibile? Eppure siamo persone per bene, ci comportiamo bene, cerchiamo anche nel mondo del volontariato di dare il meglio di noi stessi. Ma c'è una parte della politica, non tutti, ma una buona parte, visto anche cosa è successo negli ultimi tempi, non solo l'altro giorno,
che poi se ne frega altamente dell'etica, del rispetto, non pagano le tasse, non pagano le multe, ne fanno di tutti i colori, eppure siedono su delle poltrone importantissime, dove l'etica, il rispetto, soprattutto la comunità della politica per portare avanti questo paese che tutti dicono il bel paese, perché non ci mancava niente, siamo gli ultimi della classe, ma soprattutto su un mare agitato e non sapremo neppure se riusciremo a venirne fuori. Poi qualcuno se la prende, anche voi, ve lo dico anche a qualcuno di voi, con l'Europa, ma se non arrivavano i soldi del PNRR per salvare la situazione, guardate che non ce n'era mica per nessuno, Non abbiamo neppure i soldi da piangere, ma nonostante questo, qualcuno ancora sta tentando di mettere le mani su questi fondi, non per il bene della comunità, ma per altri beni. C'è un business pazzesco, sotto qualsiasi forma, anche nel volontariato. Allora io mi domando quanto potrà reggere questo paese, che ripeto anche questa mattina, che si continua a pagare i parassiti vuol dire quelli che non producono, ok? E non si pagano le persone per bene che lavorano, che rispettano. Anzi, si colpiscono ancora di più perché pagano le tasse, quelli. Quelli invece che dovrebbero pagarle continuano a non pagarle. Però questa mattina vorrei parlare anche di cose importanti, questo clima, questa influenza, questi vaccini, ecco, questi farmaci e soprattutto queste infezioni. Allora, ne parleremo col dottor Giuseppe Lossego, Presidente Ordine dei Farmacisti della provincia di Treviso. Grazie Presidente di essere con noi. E abbiamo collegato anche da Roma il professor Roberto Cauda, medico infettivologo. Grazie anche a lei professor Cauda di essere qui, così ci illumina un po' e chissà che la Mirella si metta un po' calma, perché sono veramente molto arrabbiata. Oggi poi il Banco Solidale, capite bene cosa vuol dire aprire un banco solidale nel 2023 sull'ex ricco nord-est. Allora, professor Cauda, io vorrei proprio iniziare con lei. Allora, tutti questi virus, queste persone che forse si sono un po' dimenticati di quello che abbiamo passato con la pandemia, in certe situazioni sarebbe meglio mettere ancora la mascherina, visto le influenze che abbiamo, ma noi ci dimentichiamo facilmente delle cose che dovremmo fare e facciamo le cose sbagliate. Cosa ci dice, professore, com'è la situazione dal suo importante osservatorio? Sicuramente noi stiamo vivendo in questo momento un duplice attacco, se così possiamo dire. Uno che è sempre avvenuto durante il periodo invernale, quello dell'influenza, a cui si è aggiunta come patologia strutturale il Covid-19. Dico strutturale perché, come lei giustamente ricordava, c'è stata una pandemia che è cominciata alla fine del 2019, il 31 dicembre del 2019, per questo si chiama Covid-19, ma che di fatto ha imperversato nel 2020, 21 e in parte 22 e 23. È chiaro che il fatto che il Covid non rispecchi come l'influenza e altri virus respiratori una stagionalità ci dice che in questo momento stiamo vivendo un importante numero di contagi, soprattutto legati all'influenza e in parte minore legati al Covid, complice il fatto che c'è un cambiamento climatico, si vive di più al chiuso, ci sono state durante le vacanze natalizie delle riunioni familiari e non solo, e questo ha portato a che i virus respiratori che si trasmettono in modo molto facile da una persona all'altra abbiano determinato un numero di contagi notevole. Cito soltanto quelli dell'ultima settimana: oltre 1 milione di casi di influenza in Italia, ovviamente, e un numero di circa 40.000 sottostimato, perché molte persone fanno il tampone e non lo dichiarano, non è che ci sia alcun obbligo di farlo, di Covid-19. E lei citava prima la mascherina, il fatto che
in 2 anni, nel 2021, 21-22, le stagioni influenzali siano state così blande e modeste è dovuto al fatto che portavamo per il Covid-19 la mascherina. Ora io non dico che bisogna tornare a quei terribili giorni, anche perché la mascherina non sarebbe né accettata né ci sono ragioni plausibili per metterla con quella intensità, ma i soggetti più fragili per età, per patologie sottostanti, quando prendono un autobus, un treno, vanno al supermercato, sono in una stanza affollata, se la dovrebbero, a mio giudizio, mettere. Siccome chi ha un raffreddore o forme respiratorie e di infezioni respiratorie, per rispetto agli altri dovrebbe, se va insieme ad altri, mettersi la mascherina. Ecco, la ringrazio professor Cauda di aver spiegato molto bene l'importanza e il rispetto della persona, perché la libertà tua finisce quando inizia la mia, perciò ci deve essere un rispetto reciproco, specialmente quando voi spiegate che in certi posti la mascherina si dovrebbe, proprio per rispetto della persona, mettere. Io ad esempio, professore, al banco solidale, visto che ho un numero molto consistente di persone, non l'ho mai tolta, né dai volontari né alle persone che arrivavano. Da quando è iniziata la pandemia, anche oggi, al banco solidale è obbligatorio, prima di entrare, avere la mascherina e igienizzarsi le mani. Questo l'ho sempre fatto, continuerò a farlo, perché io ci tengo molto alla salute dei volontari, delle persone, ed è giusto il rispetto reciproco. Allora sentiamo anche, dottor Lossego, come va invece nelle farmacie, un altro osservatorio, perché voi siete diventati i preti, i confessori, siete l'unico punto di riferimento ormai delle persone che non vengono solo a prendere il farmaco, ma anche per uno sfogo, perché veramente non sanno più dove andare. Con l'importanza, ecco, di avere un punto di riferimento, ma anche importante perché siete competenti, sapete consigliare, sapete calmare. Prego, dottor Lossego, cosa ci racconta? Com'è la situazione? Sì, buongiorno Mirella. La situazione nel Trevigiano e un po' in tutto il Veneto conferma un momento di forte diffusione della patologia influenzale e anche del Covid. Come accennava il professore prima, vengono e ormai i pazienti si prendono il test in farmacia, fanno l'autotest e, come previsto, non è necessario dichiararlo, ma valutare con molta attenzione quelli che sono i sintomi che la persona ha, per cui prudenzialmente restare a casa, però una volta che passano i sintomi pesanti di tosse, di febbre, può riprendere tranquillamente la sua vita e la sua attività, uscire coperto con mascherina, con le precauzioni che bisogna avere di buon senso in questo caso. Però la diffusione c'è stata. L'influenza, come sottolineava il professore, quest'anno è stata molto molto diffusa, in quanto l'uso appunto passato, il disuso della mascherina ha portato ad un più facile contagio e quello che preoccupa noi farmacisti sono essenzialmente due cose. Abbiamo notato un crescere molto forte, elevato di broncopolmoniti, perché è vero che non tutti ormai è difficile accedere ad una visita medica e per lo più si ha una consulenza telefonica dove si indicano al medico le patologie e il medico dà dei consigli, anche perché intervenire tecnicamente a casa di tutti di questi tempi è molto molto complicato. Però è anche vero che si rischia così di passare da quella che è magari una semplice influenza bronchite ad una broncopolmonite che diventa nelle persone più deboli estremamente delicata e pericolosa. Questa è una cosa che ci preoccupa. E la seconda cosa che ci preoccupa come farmacisti è di nuovo la mancanza di medicinali, in particolare dedicati a queste patologie nel circuito delle farmacie. I motivi sono gli stessi dell'anno scorso, la mancanza di materie prime,
causata purtroppo dagli eventi mondiali, dagli eventi bellici, la guerra, principi attivi che arrivano dall'Ucraina, dall'India, dalla Cina, i trasporti, i ritardi, la produzione delle fialette per contenere i liquidi, i contenitori, la plastica per gli sciroppi. Effettivamente abbiamo verificato a livello ministeriale e a livello europeo, effettivamente queste carenze generali hanno portato di nuovo in questi giorni, in questo periodo, a una mancanza di medicinali, alla quale il farmacista è tenuto, deve e per fortuna riusciamo a supplire sostituendo con altri farmaci, con generici, con farmaci uguali, in qualche modo, in qualche maniera interagendo col medico, trovando una soluzione di volta in volta per poter risolvere quelle che sono le problematiche in campo. Molto chiaro, dottor Lossego, la ringrazio anche lei, perché io dico sempre che tutte le mattine noi andiamo a scuola e la scuola è questa e voi siete gli insegnanti. Non dobbiamo sentire, dobbiamo ascoltare per capire bene dalle persone competenti come dobbiamo comportarci. Abbiamo Rinaldo da Venezia, vai Rinaldo, veloce, mi raccomando. Buongiorno ai tuoi ospiti. Innanzitutto abbiamo la prova provata che questo virus gira perché non porteremo le mascherine più. Io vado via con mia moglie la mascherina mi metto sui pullman dappertutto. Ma perché non abbiamo da me? Ma non da dire ai medici, abbiamo da vedere noi altri. Tutti, come che senza fa adesso l'influenza, col Covid, non è che era come che dice il professor qua. E ora, ma perché non siamo buoni a capirlo con il nostro cervello senza che mi metti in testa cosa? E mascherina, ne salva, ma mica una certa età, mi ricordo i messi, quando che vedere le malattie, i poliomielitici, tutta la gente che nasceva perché non vedere i cosi. Mi veniva neanche fuori da casa perché si vergognava. Adesso ne salva la vita. Le farmacie adesso ed è meglio di una volta perché continua, ti dice subito stare attento a questo e quello, ti dà una sicurezza. Tutti i farmacisti, io che vado lì, disponibilissimi. E perché non sentiremo di mettersi la mascherina? Delle volte monto in pullman con la maschera, in me guarda, e ora che dico, lì sto che viene so, noi altri non so, e ora si gira. Ma siamo siamo intelligenti, abbiamo studiato, abbiamo intelligenza artificiale e non siamo buoni a capire con la nostra testolina che la mascherina ne fa solo che bene. E ora... Grazie, dai Rinaldo, dai, abbiamo capito, grazie Rinaldo, grazie, molto chiaro Rinaldo e buono, ecco, questo è un comportamento corretto e anche delle volte, visto quello che succede tutti i giorni, pensi professor Cauda che la scorsa settimana sono andata su un supermercato e dove appunto al banco dei salumi c'era una signora con un'influenza o un raffreddore, non so, senza mascherina, che tossiva in continuazione e allora, siccome io non sto zitta, ho fatto la segnalazione al direttore e ho detto ma mi scusi, ma le sembra una cosa normale? Ecco, questo vuol dire mancanza di rispetto, ma mancanza di rispetto anche quei lavoratori che si vedono costretti ad andare a lavorare perché manca personale, perché non me ne frega niente se stai male, ma siamo sotto Natale, devi venire a lavorare, anche però se in parte la colpa è anche di questa signora che Peretti doveva mettersi la mascherina, o sbaglio professore? Ma allora se ognuno si fa le proprie regole quando esce di casa, non ne andiamo mica fuori? Perché? Perché non c'è l'obbligo di niente in Italia, ognuno può fare quello che vuole, tanto chi se ne frega. Prego professore. Assolutamente, mi permetta di aggiungere a quelle perle di saggezza che ha detto, mi sembra il signor Rinaldo da Venezia, di aggiungere anche un altro elemento più tecnico rispetto alla mascherina, cioè le persone più fragili per età, e quando io parlo di età si può discutere, diciamo che convenzionalmente si parla al di sopra dei 65 anni, o
indipendentemente dall'età, se hanno patologie sottostanti, dovrebbero sottoporsi prima dell'arrivo dell'influenza, quindi da ottobre-novembre, alla vaccinazione anti-influenzale. Mi permetta altresì di aggiungere che, vista l'intensità della stagione influenzale di quest'anno, è ancora tempo per chi non ha fatto la vaccinazione di vaccinarsi, perché avremo forse raggiunto il picco, lo raggiungeremo nelle prossime settimane in termini numerici di contagi, ma la coda di questa influenza si farà sentire ancora per molte settimane, come avviene ogni anno, fino a marzo, ai primi di aprile. Inoltre, proprio perché ormai è diventata una patologia strutturale, non è più pandemica ma endemica, il Covid-19, le stesse persone dovrebbero sottoporsi ai vaccini aggiornati contro il Covid-19. Questo fornisce non la garanzia di non infettarsi e di non ammalarsi, però fornisce, se qualcuno si contagia e si infetta, di avere forme molto meno gravi e quindi di non rischiare di essere ospedalizzati o anche di peggio. Quindi direi il mix che dobbiamo mettere in atto è senso di responsabilità, indipendentemente dall'età e dal nostro stato di salute, cercando, come accennava il collega farmacista, se uno ha superato la malattia Covid o influenza ma ha ancora qualche residuo, può magari riprendere le sue attività, ma con la mascherina utilizzata in modo molto rigoroso, astenendosi da andare a vedere magari le persone più anziane, le persone che sono più fragili, ma nel contempo proteggersi con la vaccinazione, soprattutto se uno ha dei motivi per vaccinarsi. Quindi questo direi. Poi è chiaro che l'influenza c'è sempre stata e il Covid, ahimè, ci sarà ancora per un lungo periodo, però se noi saremo attrezzati vivremo queste stagioni, soprattutto quella invernale, con maggiore sicurezza. Molto chiaro. Abbiamo Maria da Bovolenta. Ciao Maria. Ciao Mirella e buona giornata a te e anche ai tuoi ospiti. Grazie. Niente Mirella, io volevo dire anche al professore che io la mascherina da quando è stata fuori non l'ho mai smessa da mettere, anche se la gente qualche volta mi davano qualche occhiata, ma non importa perché so cosa rispondere. Ecco. E soprattutto quando c'è affollamento, quando c'è all'ospedale senza meno, alla uso quando sono andata a farmi i vaccini, che li ho fatti tutti professore, dal primo all'ultimo. Adesso aspetto il sesto, se c'è me lo faccio ancora, perché essendo anche oncologica, quindi è anche un dovere, anche per la mia salute, ma anche se non ero, io la mia salute ci tengo molto, molto. Se gli altri non ci tiene, peggio per loro. Ecco, saranno scienziati loro invece che voi, professore, cosa vuole che le dica? Ecco, io sono sempre d'accordo di quello che dite voi e basta, io ascolto i professori, i dottori, il mio medico, ecco, e a posto così, insomma, ecco. Io sono d'accordo di tutto quanto, quello che dite. Grazie. Va bene professore, gli faccio una buona giornata a lei, anche al tuo ospite che hai vicino, Mirella, anche a te. Grazie, buona cara. giornata a tutti e un buon anno anche a loro. Ecco, il buon senso del popolo, perché siamo anche questi, poi ci sono anche quelli che non ce l'hanno. Ad esempio Maria, anche a me è capitato di trovare, avevo la mascherina all'esterno, ce l'avevo ancora di un centro commerciale, sono passati due ragazzi, una coppia era, e mi ha detto il carnevale è finito, no? Ho detto finché c'è in giro tu non è ancora finito purtroppo, ecco perché giustamente bisogna anche rispondere a queste persone per fargli capire che non tutti stiamo zitti. Professore, cos'è che vi preoccupa di più? Perché noi sentiamo nuove varianti, questa Cina che non si capisce bene dove vuole andare a parare, se continuerà a fare delle cose che non andrebbero fatte, eppure avere anche molta trasparenza su quello che avviene. Prego, professore.
Sì, vorrei aggiungere una cosa riguardo ai vaccini. Quest'anno la vaccinazione nelle persone, diciamo che di più over 65, è stata del 56,7% ad oggi, anti-influenzale, molto meno ovviamente quella anti-Covid. Cioè c'è un po' quella cosa che lei ha detto, che le persone, complice anche questa pandemia che ha cambiato, volenti o nolenti, le nostre vite, pensiamo al fatto di non poter essere potuti uscire per settimane, per mesi, c'è il desiderio in qualche modo di porcelo alle spalle. L'Organizzazione Mondiale della Sanità ha chiuso la pandemia all'inizio di maggio del 2023, ma come è stato detto più volte, il Covid c'è ancora tra di noi, Covid-19, il virus continua a circolare. Qual è un elemento di preoccupazione? L'elemento di preoccupazione è che di fronte a una forma endemica che, grazie al fatto che il virus si è depotenziato con le nuove varianti e al fatto che è stato innalzato il muro dei vaccini, l'Italia ha determinato un numero considerevole di soggetti vaccinati al di sopra dei 18 anni, non tutti poi hanno fatto il richiamo, anche perché probabilmente, sempre secondo l'Organizzazione Mondiale della Sanità, non è indicato a tutti il richiamo, ma alle persone più fragili per età e per patologie sottostanti. Però lei mi chiedeva qual è la preoccupazione. La preoccupazione è legata nell'immediato alle nuove varianti e sottovarianti, anche se personalmente non credo che si tornerà indietro con forme più gravi, ma avremo più che altro una serie periodica di riaccensioni con sottovarianti che potranno determinare un aumento dei contagi, ma a livelli sempre molto molto contenuti, in forme, grazie alle vaccinazioni, in genere non gravi. E se noi guardiamo invece in una prospettiva più ampia, dovremmo cercare di pensare al futuro per essere preparati. Guardi, io sono in EMA, questo organismo internazionale con sede ad Amsterdam, appunto regolatorio sui vaccini, come consulente, e molto se ne parla, non solo in EMA, ma l'Organizzazione Mondiale della Sanità e anche in organismi importanti italiani, su quella che è la preparazione, cioè essere preparati nei confronti di nuovi virus, di nuovi agenti patogeni che potrebbero, nessuno ovviamente si augura che questo avvenga, comparire all'orizzonte nei prossimi anni. Perché dico questo? Perché molti di questi virus escono dal mondo animale e quanto più saranno ridotte le barriere in termini ad esempio di riduzione dell'habitat degli animali selvatici, tanto più avremo dei rischi. Se a questo aggiungiamo un elemento che di per sé è una cosa straordinaria, non negativa, la globalizzazione, dovremmo cercare di la globalizzazione vuol dire che un qualche cosa che compare a distanza di migliaia e migliaia di chilometri in poche ore può giungere a noi. E da ultimo, lo dico da medico, da infettivologo, è importante avere una preparazione dei medici che siano in grado di riconoscere sul nascere eventuali nuove patologie. Allora, professore, quello che però vorremmo anche capire, ad esempio questa mattina nei cellulari gira una notizia, lei sa quante le fake, ma soprattutto la confusione che poi fanno le persone, che c'è questa febbre suina, che ci sono stati dei problemi molto importanti, lo dico così per essere un po' più leggera, poi alla fine no, non è questa febbre suina, è un'influenza. Ma scusate, ma prima di mettere in circolo certe informazioni, visto la confusione, perché dopo uno va su internet, legge come vuole leggere, ascolta quello che vuole ascoltare, invece di ascoltare le persone come lei, competenti e bravi, perché questo dobbiamo fare quando si tratta della salute che ci appartiene. E perché vengono date queste notizie? Ma scusate, prima di mettere in circolo certe, visto quello che è successo proprio anche con i vaccini e con le notizie, con le false notizie, ma perché non si fa questo, professore, secondo lei?
Dunque, rispondo brevissimamente sulla febbre suina. In realtà è l'H1N1, il virus che sta circolando adesso. Lei forse ricorderà che nel 2009 ci fu una pandemia da H1N1 e che era chiamato l'influenza suina, no? C'è poi l'influenza aviaria. Questo senza adesso dilungarmi in spiegazioni scientifiche, che non è questa certamente la sede, ma questi virus si ricombinano tra uomo e maiale e possono dare delle pandemie o delle forme epidemiche. Quindi io direi la notizia in sé andrebbe forse, come giustamente lei ha fatto, ridimensionata. Poi per quello che attiene il fatto di come vengono veicolate le notizie, questo fa più parte della comunicazione, no? Io da uomo di scienza, non mi permetto di definirmi scienziato, voglio sempre cercare di essere aderente a quelli che sono i dati scientifici provati. Non mi affido a dati che non siano provati e confermati, pubblicati su riviste scientifiche, e una volta che questi hanno avuto una conferma, come sempre avviene nella scienza, questa conferma può essere anche smentita o meglio corretta da successivi studi, allora può essere divulgata, ma prima potrebbe esserci notizie che non hanno un fondamento scientifico, o perlomeno non sono state ancora provate in modo adeguato come scientificamente valide. Grazie professor Cauda veramente per come sta spiegando com'è la situazione e come dobbiamo leggere, stare attenti ed ascoltare, perché è molto importante, perché poi il nostro comportamento all'esterno che deciderà se facciamo del bene o facciamo del male a tutta la comunità. Andiamo in pubblicità. Abbiamo raccolto molto materiale, qualsiasi, dai farmaci anche agli omogeneizzati. La gente è stata molto disponibile e soprattutto disponibile nei sorrisi. Il bilancio dopo una settimana di raccolta è più che positivo e a certificarlo è uno dei tanti volontari mobilitati, Enzo Andretta, presidente della consulta delle associazioni combattentistiche di Treviso. In uniforme ha presidiato tra le altre anche la farmacia di Castagnole di Paese, tra i punti della catena di solidarietà promossa a livello nazionale dalla Fondazione Francesca Rava e supportata sul territorio anche dall'associazione Veneti Schiacciati dalla crisi di Mirella Tuzzato. La povertà sanitaria tra le famiglie e i bimbi è più radicata di quello che possa sembrare. Ci sono molte famiglie che fanno fatica, infatti noi come farmacisti cerchiamo di offrire il massimo dell'offerta, dal prodotto anche che costa un po' meno o con gli sconti, per andare incontro anche a famiglie che hanno difficoltà, perché oggi molte piccole patologie si curano con l'automedicazione e quindi alcuni devono rinunciare anche a una vitamina o a qualcosa di cui avrebbero bisogno, e quindi è un'ottima iniziativa, perché è sempre la famosa persona della porta accanto, bisogna sempre saper guardare oltre se stessi anche al di là e immaginarsi e sapere, se non lo sai, che ci sono persone che non sono fortunate come noi. Anche nel nostro tessuto sociale. Ci sono degli enti che raccoglieranno il tutto e poi divideranno in base alle richieste e le esigenze che hanno. Siete pronti per il prossimo anno? Noi siamo sempre pronti quando ci viene chiesto il nostro contributo. Grazie. Se non ci fosse questo presidente, questa associazione, come tante altre che ringrazio veramente, perché mi sono di supporto in maniera incredibile, per questi prodotti raccolti sono arrivati nel nostro banco solidale che abbiamo in provincia, ma soprattutto il lavoro importante che fanno per supportare i fragili e le famiglie in difficoltà. Abbiamo Italo Guglielmo in linea. Ciao Italo Guglielmo, piacere di sentirti. Buongiorno a te, ai tuoi ospiti, a cui vorrei rivolgere una domanda che probabilmente risulterà anche un po' banale, ma mi sento di farla. Siccome ho un'alta opinione sull'industria farmaceutica italiana, che secondo me è un'industria produttrice all'avanguardia ed è in grado di risolvere tutti i problemi relativamente alla produzione di farmaci, perché andiamo a comprare farmaci all'estero? Non possiamo produrci noi da soli ed essere in qualche modo autarchici?
invece di spendere soldi e dare i soldi, che ne so, alla Cina, agli Stati Uniti, all'India, all'Unione Sovietica o all'ex Unione Sovietica, perché non ci produciamo tutto noi? Io penso che ne abbiamo assolutamente le capacità, le potenzialità e soprattutto anche le strutture necessarie per farlo. Se mi potete rispondere, perché non capisco questa cosa, la trovo una contraddizione, insomma. Grazie. Grazie a te Italo Guglielmo, ti sento bene, proprio bene, mi fa molto piacere, grazie di aver chiamato. Allora sentiamo il dottor Lossego come commenta, poi sentiamo anche il professor Cauda. Sì, il problema sollevato dal signor Italo è un problema effettivamente molto molto complesso. Ormai viviamo in un sistema globalizzato a 360 gradi. Il farmaco è la fase finale di una ricerca che ormai si svolge a livello mondiale. Come le cure per i tumori, per le malattie più complesse, ormai vengono condivise in cosiddetti protocolli a livello mondiale, cioè patologie vengono curate nella stessa maniera in Brasile, negli Stati Uniti, nel Veneto o in Russia, seguendo dei protocolli ben precisi, condivisi da tutti gli stati, le nazioni, sotto l'egida dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, l'OMS. Nella stessa maniera la ricerca sul farmaco è estremamente complessa, è condivisa nelle varie strutture, nei vari paesi, e quindi oltre alla ricerca anche la produzione è complessa perché è costoso produrre i farmaci, ci vogliono materie prime importanti, non sempre facilmente reperibili, i costi della produzione sono elevati, per cui come in tutte le regole dell'economia si cerca di produrre la stessa precisa molecola dove si ha un costo inferiore, e spesso questo nella nostra Italia, nella nostra Europa è difficilmente raggiungibile per motivi che tutti sappiamo, per motivi di economia pura, che prevede un salario più alto dei nostri collaboratori dipendenti, della produzione delle materie prime, dei trasporti, quello che in altre nazioni effettivamente non avviene e permette pertanto di produrre a prezzi più bassi. Questo porta le case farmaceutiche, ovviamente per questioni principalmente economiche, a produrre dove costa meno, in sicurezza, secondo regole, canoni ben precisi e con il massimo controllo, però è difficilmente pensabile che sia in Italia sia in Europa si possa creare un polo autonomo di produzione del farmaco per i motivi che ho detto prima. Adesso andiamo a vedere un altro servizio invece che riguarda i ricoverati influenze gravi, è recentissimo, è del 4 gennaio 2024, poi lo commentiamo col professor Cauda. Andiamo a vedere. Forse non in questi termini, perlomeno a Montebelluna, dove nel reparto di rianimazione in meno di 8 giorni i pazienti ricoverati con insufficienze respiratorie giudicate gravissime sono stati 6, hanno un'età compresa tra 42 e 75 anni, sia con patologie croniche ma anche senza particolari fattori di rischio, un record che non si vedeva da tempo e che ha convinto l'ULSS 2 a uscire con un alert specifico. Il reparto montebellunese diretto dal dottor Andrea Bianchin è quindi sotto pressione e questo ha già innescato un effetto domino sull'organizzazione interna. Questo comporta che lui non può accettare pazienti operati e che hanno bisogno di rianimazione, dobbiamo servirci delle rianimazioni di Castelfranco e di altre rianimazioni. Quindi il messaggio del primario era: mi raccomando, dite a tutti che devono vaccinarsi in un'area dove purtroppo pochi si stanno vaccinando per l'influenza. Un distretto dove la percentuale di vaccinazione è molto molto più bassa rispetto a tutto il Veneto e il resto dell'ULSS 2. Non a caso, dice Benazzi, quello di Montebelluna è un unicum. Nelle altre terapie intensive
intensive della Marca non ci sono casi analoghi, anzi a Treviso i ricoverati gravi sono 2, ma per Covid, virus che a differenza dell'influenza è in forte diminuzione. Nei nosocomi trevigiani i pazienti Covid sono infatti solo 77. Insomma, ora l'attenzione è tutta per l'influenza stagionale, con i numeri destinati a crescere fino a metà mese, quando si vedranno appieno le conseguenze delle feste e relativi assembramenti. Il perché del picco influenzale è abbastanza evidente. Abbiamo avuto 2 anni dove avevamo le mascherine e quindi eravamo difesi. Oggi quindi ci sono meno barriere e il virus è tornato a colpire. Altro capitolo che vede impegnata la sanità trevigiana, il caso del 27enne montebellunese morto in Toscana per meningite e che il 28 dicembre aveva preso il treno da Montebelluna. Su questo, dice Benazzi, nessun allarmismo. Siamo abbastanza tranquilli perché per fortuna, ecco, la distanza, il treno, non c'è l'affollamento eccetera, per cui credo che il problema non sia così rilevante come potrebbe essere invece un contatto stretto. Abbiamo Leone da Trebaseleghe in linea. Ciao Leone. Ciao Mirella, grazie, saluto i tuoi ospiti. Allora io quest'anno, siccome sono anziano, mi sono vaccinato per l'influenza. Però non mi sono vaccinato per il coronavirus, per il Covid, perché sono influenzato da tutte queste notizie che vanno sul web. Perciò mi hanno un po' impaurito, ecco. Ma se mandano delle informazioni sbagliate, false sul web, non si potrebbero perseguire questa gente che manda in giro informazioni, perché c'è una guerra contro i vaccini che è una cosa infernale. Ti arrivano notizie da tutti, guarda che il vaccino questo e quel vaccino quello, e questo fa male e quello fa male. Ma queste notizie false non si possono controllare. Cioè, io mi sono vaccinato per l'influenza perché ci credo, però per il Covid no, perché mi hanno fatto paura, ecco queste. Però ci dovrebbe essere qualcuno che controlla queste informazioni sbagliate, cioè chi diffonde informazioni false dovrebbe essere perseguito. Siamo sul web, figuriamoci adesso con l'intelligenza artificiale che specie di pandemonio salterà fuori, che specie di Babilonia verrà fuori. Ciao Mirella, grazie. Ascolta Leone, io prima ho detto che invece di sentire, ascoltate, io questa mattina ti metto, grazie alla sua disponibilità, un grandissimo professor Caudia, infettivologo, che ha spiegato molto bene quello che è la realtà. Allora, invece di sentire le notizie, Leone, visto che sei una persona per bene e seria, prova a ascoltare invece le persone competenti che hanno studiato proprio, che sanno, che quando tu le ascolti capisce se dicono delle cose vere o non vere ed è il percorso da seguire. Perché se continuate a ascoltare le notizie, andate sul web e vi fate da voi la diagnosi, non andiamo da nessuna parte. Prego professor Caudia, e sono veramente felice di averla ospite questa mattina. Chissà che un po' alla volta ce la facciamo. Tanti complimenti che mi ha rivolto. E guardi, il problema della cattiva stampa di cui godono le vaccinazioni non è mica un problema di adesso. Io quando a lezione faccio vedere o durante qualche riunione eccetera una vecchia stampa degli inizi dell'Ottocento in cui un mostro con le fattezze di una vacca ingerisce dei bambini e le fattezze di una vacca non erano diciamo fatte sbagliate. Perché? Perché era contro la vaccinazione antivaiolosa che si raccoglieva dal siero delle mucche, e quindi le vaccinazioni hanno sempre rappresentato un qualche cosa che l'opinione pubblica con difficoltà, o certo opinione pubblica, ha accettato. Perché? Perché è il concetto di prevenzione, cioè io sto bene e devo fare un qualcosa
per ottenere un risultato che non è immediato, cioè la prevenzione, mentre se io sto male prendo un farmaco e questo mi risolve il problema. Inoltre con la prevenzione si ha anche, abbiamo parlato di etica durante questo nostro incontro, si ha anche un effetto di protezione indiretta nei confronti degli altri. Sì, effettivamente le vaccinazioni tutte, ma anche prima del Covid c'erano state delle polemiche in questo gruppo dei Novax più o meno aggressivo che diffonde delle notizie. Adesso io non entro evidentemente nel merito, io mi limito, come ho detto prima, a osservare quelli che sono i dati della scienza. Le persone di cui uno ho anche conosciuto, poi avevo pubblicato un articolo insieme negli anni 90, Drew Weissman, che sono state insignite del premio Nobel per il vaccino mRNA contro il Covid, hanno avuto un riconoscimento della comunità scientifica che è il massimo riconoscimento, il premio Nobel. Quindi io a questa comunità scientifica, a questa scienza io credo, e credo, scusate il bisticcio di parole, che anche l'opinione pubblica dovrebbe credere e di conseguenza comportarsi, perché se siamo usciti dai terribili anni della pandemia è anche grazie e soprattutto grazie all'impiego capillare della vaccinazione. Perciò consigliamo al nostro Leone da Tre Basili, che vogliamo molto bene, di vaccinarsi, vero professor Cauda? Che è sempre meglio vaccinarsi. Lui si confronterà col suo medico, perché io quando a me chiedono di vaccinare bisogna vedere come è andata prima, qual è la sua storia vaccinale, ma se non sussistono delle controindicazioni ci sono delle prese di posizione importanti di organismi ufficiali italiani e internazionali che consigliano alle persone over 65 e con fragili, eventualmente per patologie sottostanti, la vaccinazione con il vaccino aggiornato anti-Covid. Grazie veramente. Professore Leone, ascolta bene chi di dovere, le persone competenti, non andare sempre su internet, fai da te, mi raccomando. Allora, invece un'altra cosa che preoccupa, che fra poco sarà una pandemia se qualcuno non cercherà di fermare anche con la prevenzione, sono i femminicidi. Allora andiamo a vedere cosa hanno fatto i farmacisti contro la violenza di genere, poi commentiamo col dottor Lossego. A volte basta anche solo lo scambio di uno sguardo per capire se c'è una situazione delicata, e quindi io credo che poter dare questo sacchetto sia comunque un segno molto importante senza troppe parole. Non è un semplice sacchetto quello che sarà distribuito anche nei prossimi giorni nelle oltre 300 farmacie della provincia di Treviso, ma un potenziale messaggio in bottiglia per tutte quelle donne vittime silenziose di violenza. 1522 il numero disponibile 24 ore su 24 in caso di abuso. Da qui l'iniziativa in vista del 25 novembre dell'Ordine dei farmacisti trevigiani con Farmacie Unite, Federfarma e Soroptimist Conegliano Vittorio Veneto. Oltre al sacchetto in distribuzione anche un vademecum calato sulla realtà del territorio. Su questo opuscolo ci sono delle semplici informazioni sulla violenza, ma soprattutto ci sono tutti gli indirizzi relativi ai centri antiviolenza, ai consultori e agli sportelli aperti nella nostra realtà provinciale. Solo nella Marca, senza contare i consultori familiari, ci sono 3 case rifugio e 5 centri antiviolenza, una rete che le stesse farmacie possono attivare. Mi è capitato in 2 casi nel corso degli ultimi anni, e grazie proprio al mio far parte di questo tavolo sono stata in grado di dare in tempo reale delle risposte, e ho indirizzato tutte e 2 le signore al consultorio. So che sono state prese in carico tutte e 2. Sullo sfondo quella che resta una piaga con buona parte delle vittime che non vuole denunciare per paura delle reazioni dell'uomo violento, quasi sempre un compagno o un ex, o per non compromettere il contesto familiare. La mobilitazione antiviolenza è appena iniziata e ha un preciso colore. Il colore arancione è stato scelto dall'ONU come colore di speranza per un futuro migliore senza violenza. Senza violenza di genere, aggiungo io. Prego, dottor Lossego, cosa ci racconta, com'è andata e cosa dicono quando entrano in farmacia queste persone? Perché io comincerei anche a non parlare più di uomo o di donna, ma di persone. Prego. Sì, Mirella, è stata un'iniziativa molto valida che il nostro ordine ha portato avanti, è il 3° anno
che la ripetiamo, e nella giornata dedicata proprio alla donna e alla problematica emersa poi in questi anni in maniera drammatica dei femminicidi. La farmacia, come aveva detto anche lei all'inizio, è un presidio sanitario sul territorio, per cui è facilmente accessibile da tutti quotidianamente e trova persone disposte innanzitutto al dialogo e a parlare con i pazienti. Entrare in farmacia permette di confidare, come al medico di base e al farmacista, di confidare quelle che sono problematiche che magari difficilmente si può esternare con altre persone. Ecco, noi abbiamo messo in piedi questo meccanismo in collaborazione poi con tutte le istituzioni, con l'ASL, con i medici, con le forze dell'ordine, per cui sappiamo esattamente, avendo fatto anche dei corsi adeguati e specifici per queste problematiche, sappiamo come comportarci in maniera corretta per indirizzare ai primi sintomi, alle prime avvisaglie dove riusciamo a capire che c'è una problematica in famiglia di questo genere. Noi interveniamo per orientare ed accompagnare immediatamente la persona in un percorso che possa metterla in sicurezza. Questo è facilmente intuibile da parte nostra, perché la fortuna nostra di farmacisti è di vedere centinaia e centinaia di persone al giorno con continuità, per cui l'esperienza che noi andiamo a maturare nella nostra attività ci permette di capire molti problemi e di saperci anche in maniera adeguata comportare per avviarli proprio ad un percorso che li metta in sicurezza. Grazie, dottor Lossego. Allora, professor Caudia, quello che rammarica è sentire ancora adesso molti genitori che fanno fatica a vaccinare i loro bambini. Mio figlio sta benissimo, il mio bambino è pieno di salute, io non ci credo, non lo vaccino. Ma quello che rammarica ancora di più è che ci sono messi anche dei medici, possono essere anche dei pediatri, che hanno consigliato di non farlo. Addirittura abbiamo avuto anche un premio Nobel che era contro il vaccino. Allora lei capisce che noi siamo un popolo di gran lavoratori, ma in certe zone poco acculturati e soprattutto facciamo poca prevenzione, soprattutto nei paesetti. Abbiamo sentito anche il dottor Benazzi, il direttore generale dell'ULSS 2, che non si vaccinano, specialmente i fragili. Mi non vo combatta, mi sto bene, cosa mi butterai dentro? Allora, professore, bisogna dirlo perché è inutile che ci giriamo attorno, questa è la verità. Cosa consiglia lei, professor Cauda, a questi genitori che sono ancora perplessi, che hanno paura del fare del male ai loro bambini vaccinandoli? Prego. Dunque io ritorno un po' al concetto che dicevo prima, al concetto della prevenzione, cioè ottenere un beneficio non nell'immediato nei confronti di un potenziale pericolo. Forse qualcuno di voi ricorderà che in Italia e in Romania ci fu qualche anno fa, non moltissimi, mi sembra fossimo nel 2016-2017, adesso forse mi ricordo male esattamente l'anno, una epidemia di morbillo. Un'epidemia di morbillo dovuto al fatto che si era scesi al di sotto di quella protezione del 93-94% della popolazione, per cui il virus ha colpito, e anche se non ha colpito come colpiva in epoca pre-vaccinazioni, ha determinato un numero importante di casi. Io ricordo che in ospedale furono ricoverati anche pazienti in forme gravi, proprio dal morbillo, anche pazienti adulti. Quindi il problema è che dovremmo comprendere come le vaccinazioni, c'è un certo numero di vaccinazioni obbligatorie in Italia fatte su quelle patologie che più di altre hanno un'incidenza e un'importanza in termini numerici e necessitano una prevenzione, che non vanno disattese. Guardi, ricordo nel primo intervento che è stato fatto dal signor Rinaldo, che parlava di poliomielite. Io ho un'età per cui quando andavo a scuola c'era sempre, nelle elementari e nelle medie, nella scuola, un ragazzino o una ragazzina che andava con le stampelle ed era l'esito
all'esito della poliomelite. Oggi tutto questo non si vede più, grazie non al fatto che il virus è scomparso, ma al fatto che venga fatta la vaccinazione. Poi, se laddove il virus dovesse scomparire, io prima ricordavo la vaccinazione antivaiolosa, nel 1978 l'Organizzazione Mondiale della Sanità ha detto non è più necessario vaccinarsi perché non c'è più un rischio per vaccinarsi. Però oggi malattie che ancora sono presenti, magari non nel nostro territorio nazionale, ma che possono arrivare facilmente con quel concetto di globalizzazione a cui facevo prima cenno, è importante che le persone proteggano i più fragili, che in questo caso sono i bambini e le bambine che non hanno, si fa per dire, voce in capitolo, ma che potrebbero essere e diventare vittime di una certa superficialità, non voglio usare altri termini, dei genitori. La ringrazio veramente. Come ci saluta professor Cauder? Che appello vuole fare? Sempre grazie per essere stato con noi a chiarire anche i confusi, anche se ne abbiamo convinto uno è già un successo, abbiamo vinto quasi la guerra. Prego professore. Ma io vorrei salutare, siccome ho passato qualche anno, attorno ai 4, 5, 6 anni a Vicenza, salutare il Veneto che è nel mio cuore. Ah, che bello questo, anche lei è nel nostro. Veramente grazie per come ha spiegato, per come si è posto nel far capire alle persone che devono credere a queste persone, a questi addetti ai lavori e ascoltarli. Leone va a vaccinarti proprio a sé. Grazie, grazie professore, grazie anche al dottor Lossego. Punto di riferimento soprattutto per le fragilità sono le farmacie e i farmacisti, perciò grazie anche loro di questo immane lavoro che stanno facendo. Grazie e buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Allora siamo ospite con un ospite veramente a Mirella molto gradita, che è Stefania Golisciani, sindaco di Casale sul Sile, primo mandato civica, che veramente le sta passando in tutti i colori, poveretta. Tra una cosa e l'altra adesso ci racconterà, ci mancava anche questa acqua che è caduta in abbondanza tutta su un colpo dove non si pensava. Allora com'è la situazione anche per voi sindaci? Perché si parlava anche altre volte con altri ospiti sindaci, siete quelli più diretti nel territorio per il cittadino, per la persona che ha bisogno, ma con queste coperte corte che avete, però finalmente sembra che qualche soldino stia arrivando con i soldi del PNRR. Cosa ci racconta il sindaco? Innanzitutto buongiorno a tutti. E sì, abbiamo avuto un inizio anno abbastanza intenso. Acque agitate, nel vero senso della parola, però fortunatamente grazie all'Associazione Volontari di Protezione Civili, all'Associazione Nazionale Carabinieri e anche appunto alla Sala Operativa della Protezione Civile e al Genio Civile, comunque abbiamo gestito bene senza danni, quindi siamo riusciti insomma a intervenire, anche se appunto c'era un'allerta verde, quindi è stato un po' inaspettato, però ha funzionato la macchina. E allora quindi... andiamo a vedere proprio le polemiche proprio sul Sile, proprio a Casale, e gli allagamenti, e poi lo commentiamo. Andiamo a vedere. Avremo a breve una riunione pure con il Genio Civile di Treviso e con la sindaca di Silea e il sindaco di Casiere, perché anche loro hanno avuto qualche problema e quindi vogliamo un attimo capire che cosa non è andato bene questa volta. Emergenza passata, ora è tempo di fare i conti con quanto è accaduto. Per questo venerdì prossimo i sindaci di Casale, Casiere e Silea, i comuni principalmente interessati dalla piena del Sile dopo le piogge degli scorsi giorni, prenderanno parte ad un tavolo con il Genio Civile per verificare i motivi di tale piena. Una crescita repentina del livello delle acque non attesa che ha lasciato tutti sorpresi. Ed era una cosa non prevista, perché le condizioni non erano tali da farci preoccupare, però abbiamo visto subito che il fiume cresceva in maniera molto veloce e quindi abbiamo attivato il COC e ho attivato le squadre. Non ci spieghiamo perché, da capire, ecco. Come mai, se è successo qualcosa oppure no. Una situazione anche di pericolo che ha spinto i gestori del ristorante a chiudere per il weekend, dato l'andamento incerto delle acque. Livello che dopo 2 giorni dalla piena resta di 1,10 m. Sorpreso dall'acqua anche il titolare del negozio del noleggio attrezzatura sportiva a 2 passi dall'Alzaia del Sile in via Torre, a Lughignano di Casale. Quello che ha un po' sorpreso
non era il fatto di come difendersi, perché lo sappiamo, è il fatto che l'abbiamo dovuto fare veramente in pochissimo tempo, in poche ore è venuto su tutto, siamo dovuti correre qui e provare a salvare il salvabile. Un deposito di biciclette da appendere e una stagione da salvare in poche ore, migliaia di euro di danni, quelli evitati dal punto di noleggio. Nessuna condizione meteorologica sfavorevole e che avrebbe potuto dunque far presagire una possibile piena del fiume Sile. A venerdì prossimo dunque l'atteso incontro con il Genio Civile per accertarne le cause. Allora, emergenza passata, però siete stati pronti, eravate pronti anche in un momento un po' particolare, però la prevenzione serve perché voi avevate delle esperienze a monte che avete messo in atto, anche l'unione tra sindaci, prego. Sì, unione tra sindaci, ma devo dire la verità anche dei cittadini, perché noi abbiamo dei cittadini molto attenti, soprattutto quelli che risiedono al Porticciolo sono abituati, perché comunque non è la prima volta, soltanto questa volta la particolarità è stato che è stato in poco tempo che è salito velocemente. Però anche in passato insomma, c'è stato qualche momento in cui il Sile è salito alla strada. Però questa volta è stato inusuale per la velocità. Fortunatamente noi abbiamo dei cittadini super attenti che subito ci hanno segnalato e quindi siamo arrivati, siamo riusciti a prevenire qualsiasi forma di danno. Infatti non ci sono stati danni perché nel luogo che avete fatto vedere a Lughignano nell'attività abbiamo portato i sacchi di sabbia e così anche al Porticciolo con l'aiuto, come dicevo prima, protezione civile, qualche assessore che si è messo lì a spalare la sabbia e appunto l'intervento anche del Genio Civile, non ci sono stati, della protezione civile non ci sono stati danni. Allora, Sindaco Golisciani, cosa ha seminato nel 2023 e cosa ha raccolto? Ma soprattutto cosa vorrà seminare nel 2024? Ha già seminato per raccogliere cosa? Cos'è che la preoccupa di più e invece di quello che ne va fiera del 2023? Prego. Allora, è una bella domanda, una domanda bella complicata. Sicuramente insomma, sono contenta nel 2023 di quanto siamo riusciti a fare nonostante le tante difficoltà, perché come dicevi tu prima la coperta è tanto corta, quindi noi sindaci ci dobbiamo barcamenare con pochi fondi e cercare di soddisfare appunto delle richieste che non sono soltanto quelle di intervenire sui lavori pubblici, ma anche ovviamente il sociale, che è sempre una problematica. Ho avuto tante persone che hanno avuto problemi economici e sono rimasti in mezzo alla strada e quindi siamo dovuti intervenire per cercare di temporaneamente di provvedere, però c'è tanto ancora da fare e su questo fronte soprattutto perché è aumentato il fronte delle famiglie che si rivolgono ai servizi sociali rispetto a un tempo. Sì, purtroppo sì. E poi una cosa che io mi sono ripromessa a inizio mandato, ma ovviamente presto non credo di essere riuscita ancora a realizzarlo, è quello di riavvicinare le persone un po' alla politica, perché è vero, noi sindaci siamo quelli che siamo più sulla strada, più sul fronte diciamo, però le persone si fidano del sindaco, quindi vengono dal sindaco come persona fisica, però sulla politica sono ancora molto distaccati perché non si fidano più, forse abbiamo fatto... Gli esempi che abbiamo, scusa Sindaco, lo so, cioè, però... non è che veramente ci venga voglia di avvicinarci, ma soprattutto prima abbiamo proprio sentito anche le fake, le notizie, questi social, questo internet, questo fai da te, ecco, crea confusione poi nell'opinione pubblica, queste notizie che arrivano ma non sono notizie. Abbiamo sentito anche il professor Cauda che era collegato con noi da Roma, infettivologo, quanto attenti bisogna stare quando si legge e soprattutto chi lo dice, come lo dice, prego. Sì, questo è veramente un problema perché dobbiamo essere un po' tutti più responsabili. Bisogna, quando si legge una notizia, verificare innanzitutto qual è la fonte, da dove arriva, perché spesso su internet io a volte scherzo anche con mia madre, perché mia madre arrivo, sai è successo questo, è successo quello, ho detto ma dove l'hai letta sta cosa? E poi andiamo a vedere, sono quelle notizie che circolano, che arrivano sul telefonino ma non hanno fonti, quindi non sono di giornali e io poi le spiego, guarda devi vedere, se vuoi una notizia certa vai nelle testate giornalistiche, vai appunto su Antenne 3 o quant'altro, cioè vedi delle fonti che sono attendibili, non ti fidare dei messaggini che arrivano perché quelli non sono verificati. Purtroppo. Un'altra cosa importante è la mancanza di lavoro. Ci sono queste aziende che cercano tantissimi lavoratori, pensate che superano 500.000 le unità da assumere e il 50% non si trova. Io ho persone, sindaco, glielo dicevo anche prima fuori onda, dai 40 ai 60 anni che non riesco a collocare, prima perché non hanno
una professione come vorrebbero adesso che fosse, perché io ho tutti i magazzinieri, cioè una volta c'erano i magazzinieri perché c'erano tante industrie, tante attività, adesso sono sparite tantissimo, specialmente qui nell'ex ricco nord-est, e queste persone non riescono più a collocarsi, ma soprattutto hanno una famiglia, hanno mutui da pagare, hanno figli che crescono. Ecco, secondo lei la politica non dovrebbe essere attenzionata di più anche da parte di figure, sono le associazioni di categoria, sono gli industriali, sono gli agricoltori, poi dovrebbe arrivare anche Maurizio Antonini, direttore CIA Veneto, Comitato Agricoltori Italiani, per far capire che forse non è l'età, è la voglia di lavorare, quello che secondo me dovrebbero capire, perché tu insegnami che io imparo. Ecco, sono persone che hanno voglia di lavorare perché il lavoro dà la loro dignità, riusciranno a tirar fuori questa famiglia da questo guado che si è impantanata. Cosa dice, Sindaco? Che ci sono delle aziende che sono un po' in controtendenza e quindi sono andate ad assumere persone che avevano più esperienza perché sono quelle, diciamo, più abituate al lavoro. E sì, bisogna far capire che va bene i giovani, per carità, perché poi anche lì c'è un problema ovviamente di occupazione giovanile, però quando poi in alcuni annunci si cerca giovani di età ma con esperienza e con determinati titoli, allora forse bisogna un attimo vedere due strade diverse, perché se lo vuoi giovane per età sai che non ha tutta questa esperienza. Se vuoi un soggetto esperto che magari non è espertissimo nel settore ma è una persona abituata a lavorare, allora ti devi indirizzare verso una determinata fascia d'età, perché 40 anni si è giovani, oddio, vorrei dire. Cioè, io ne ho quasi 48. Anche quindi, se per l'Europa in però pensione siamo da pensionati a 50 anni, ce la danno a 70, ma a 50 siamo pensionati e a 40 anni non riusciamo a collocare queste persone. Allora saluto Maurizio Antonini, direttore CIA Veneto. Buongiorno direttore, grazie di essere qui. Cosa ci racconta? Allora, com'è la situazione, direttore? Beh, è una situazione che oggi è freddo e quindi è importante il freddo oggi, soprattutto per le nostre aziende agricole, soprattutto per quelli che fanno anche il radicchio, no, di Treviso e anche altri ortaggi, quindi il freddo è un elemento importante. Il settore dell'agricoltura oggi riveste sempre molta particolarità e molta criticità, soprattutto per i cambiamenti climatici, che nel 2023 abbiamo visto situazioni, non tanto nel 2022 situazioni siccitose, nel 2023 abbiamo avuto invece una situazione molto altalenante con anche molte grandine, quindi che ha provocato grossi problemi nel settore agricolo. Quindi i cambiamenti climatici rivestono sempre un elemento molto negativo per quanto riguarda il settore dell'agricoltura e soprattutto il nostro settore primario nel Veneto complessivo. Allora andiamo a vedere anche questa battaglia per il radicchio di Treviso, questo fiore veramente meraviglioso e buonissimo, puoi farlo in tutte le maniere di una squisitezza unica, che molti civini stanno tentando di metterci le mani sopra. Andiamo a sentire. Noi siamo bersagliati, ma non solo in Italia, anche quando facciamo le fiere importanti dell'ortofrutta, uno su tutte, la Fruit Logistica di Berlino, da aziende ma anche da produttori che chiedono di avere il seme per poter poi riprodurre questo prodotto straordinario direttamente in altri continenti, e questo naturalmente è un danno. Si moltiplicano i tentativi da parte di produttori esteri, soprattutto statunitensi, di carpire i segreti del radicchio rosso di Treviso, frutto di un secolo di storia, conoscenze, ricerche e miglioramenti, in alcuni casi addirittura presentandosi direttamente alla porta delle aziende della marca. Il produttore offre al mercato un prodotto con queste caratteristiche, che è l'insieme di acqua, sapere, seme e terra e clima. Questa è la forza, però diciamo che naturalmente queste cose si possono in qualche maniera un po' anche imitare. È successo anche in questi giorni, quando il consorzio di tutela ha deciso di chiudere le porte ad una delegazione americana, invitando i produttori di seme di radicchio, associati e no, a fare altrettanto. Siamo gelosi e ci teniamo a proteggere questo know-how. È proprio il seme a far gola ai produttori esteri, anche perché se il radicchio di Treviso e di Castelfranco sono stati i primi ortaggi ad ottenere il riconoscimento IGP a livello europeo nel 1996, altrettanto non accade per il seme. Nonostante siamo arrivati per primi a proteggere il prodotto, il seme purtroppo era già registrato in altre banche dati e quindi non siamo riusciti a proteggerlo. Grazie ad accordi internazionali il marchio del radicchio è protetto in tutta Europa, in Australia e in Canada, completamente diversa invece la politica statunitense. C'è una lobby molto potente
che tende invece a tutelare le aziende proprio che imitano marchi famosi in tutto il mondo. Ma i produttori di radicchio non devono fare i conti solo con la concorrenza estera. A condizionare questa prima parte di stagione anche i cambiamenti climatici che stanno influenzando la produzione, prima per il caldo di settembre-ottobre, poi per le piogge di novembre e per il freddo che ha tardato ad arrivare. Ha inciso negativamente sul peso dei cespi, quindi a parità di mazzi, di cespi, di prodotto in campo in realtà ha corrisposto un peso minore. Pari a? Circa il 30%. Allora, Sindaco Golisciani, vedevo che scuoteva la testa, ecco, queste notizie non sono notizie che fanno sperare bene, anche perché abbiamo visto e vediamo come comandano le lobby anche nel nostro paese. Abbiamo visto l'esperienza del tiramisù, che il Friuli Venezia Giulia è riuscita a scavalcarci. Ecco, cosa dice, come commenta questo servizio e quello che ha sentito? No, che dobbiamo lavorare tanto per proteggere i nostri prodotti, anche perché sono di un'eccellenza che secondo me non è replicabile, cioè non basta che hai il seme, come si diceva nel servizio, è tutto un insieme di fattori che poi dà un determinato prodotto. Non è che il seme io lo metto in un qualsiasi terreno e ho la replica e ho il radicchio come quello di Treviso, cioè c'è la terra, c'è il clima, c'è appunto la sapienza degli agricoltori che in tanti anni e secoli insomma sanno come farle le cose, quindi insomma bisogna proteggere, bisogna essere un po' più aggressivi nella protezione dei prodotti, a mio avviso. Sentiamo cosa dice Maurizio Antonini, direttore. Ecco, tu dammi il seme che poi ci penso io, intanto dammi il seme, poi vedrai che io riuscirò a fare qualcosa. Fanno impressione queste parole che abbiamo sentito di queste lobby, le abbiamo già provate, apriamo le industrie cinesi, poi i cinesi hanno copiato e hanno fatto i nostri meravigliosi prodotti, anzi li ospitavamo negli alberghi, ecco, tutto pagato. Prego direttore. No, lei ha fatto benissimo a porre questa l'attenzione. Oggi stiamo parlando del radicchio di Treviso, ma tutte le nostre 89 filiere del Veneto, delle DOP IGP, sono sotto attacco e quindi noi dobbiamo proteggere le nostre filiere, soprattutto le filiere del Veneto. Tra l'altro il Veneto è la prima regione d'Italia che esprime la maggior parte di filiere DOP e IGP, e quindi una garanzia per i consumatori, una garanzia anche per i produttori. Quindi la difesa dei nostri prodotti locali deve essere un elemento determinante e importante sia da parte della Regione Veneto, che già lo sta facendo, sia da parte del Ministero, che già lo sta facendo. Ma tutto questo dobbiamo difenderlo poi dagli attacchi anche interni all'Europa, e quindi la difesa dei nostri prodotti deve passare anche nella difesa delle nostre attività europee. Quindi valutazione su questo e soprattutto la difesa dei nostri produttori. Difendere un prodotto vuol dire difendere gli agricoltori, vuol dire difendere un territorio, vuol dire difendere l'ambiente che lo circonda, perché ricordiamo sempre che l'agricoltore, oltre a produrre prodotto primario, è anche sentinella del territorio, sentinella dell'ambiente, e quindi vuol dire anche turismo rurale, vuol dire anche far bella la nostra regione. Quindi la difesa di tutto questo deve passare appunto per la redditività dei nostri agricoltori. Però fanno molta impressione le parole che abbiamo sentito, che c'è una lobby che invece protegge questi prodotti che non hanno la denominazione. Lei capisce che vivendo in Italia, il paese anche dei furbi, direttore, perché questo è successo purtroppo, e questo succede quasi tutti i giorni, basta vedere le truffe che ci sono, forse qualcosa in più dobbiamo fare, dobbiamo far sentire, come ha detto lei, la nostra voce, esservi al fianco di questi prodotti. Anche noi dobbiamo essere al fianco, perché lo Stato siamo noi, lo Stato è il popolo italiano, è quello che paga, è quello che tira fuori i soldi per pagare anche queste persone che dovrebbero controllare e prevenire, ecco, queste frodi. Ecco, non è possibile sentire che c'è una lobby molto potente che sta cercando di introdursi nei mercati dove non è ancora arrivata. Sentiamo Livio cosa dice, poi anche il sindaco Golisciani. Vai Livio. Mirella, ciao, un saluto ai tuoi ospiti. Volevo rivolgere una domanda al sindaco. Dunque, ho notato che prima hanno fatto vedere delle foto del suo paese che è stato un po' allagato, ma non sarebbe il caso di aver messo nei punti più a rischio di inondazione dei muri di un'altezza di 1 metro, eccetera, non più alti,
a protezione proprio delle case, degli esercizi che erano in prossimità del fiume. E io non sono un esperto, però non so, mi sembra una cosa ovvia che avrebbe dovuto essere prevista e fatta anche in anticipo negli anni scorsi, eccetera. Grazie e vi saluto. Prego Sindaco. Ciao Livio. No, innanzitutto voglio tranquillizzare che non è stato inondato il paese, perché sennò passa... No, c'è stato un innalzamento repentino del fiume che diciamo, è esondato nella parte più bassa. Storicamente quella è una parte bassa che sempre va un po' sotto. La preoccupazione questa volta è stata perché è cresciuto rapidamente il Sile e in alcuni punti alcune case hanno avuto l'autorizzazione ad alzarsi un po', quindi comunque le case, la maggior parte delle case hanno le paratie, si sono alzate un po', ma non si possono mettere muri sull'argine del fiume, viva Dio. Il Genio Civile è intervenuto facendo un grandissimo lavoro già l'anno scorso, rinforzando gli argini. Poi lì siamo in Parco del Sile, quindi è tutta zona protetta e quindi ovviamente non è che si può cementificare una zona così bella e protetta, anzi invito il Signore a venire a vedere Casale perché quella è una zona magnifica. Quello che sicuramente si può fare appunto è monitorare meglio il Sile, quindi capire magari, io so che c'è una cabina di monitoraggio a Santa Cristina, quindi a nord, magari è il caso di rinforzare il monitoraggio a sud e quindi verso Casale, Casier e Silea in modo da tenere sotto controllo i livelli del fiume, ma naturalisticamente i posti tra Casale, Casier e Silea insomma sono magnifici così. Allora Sindaco, per quanto riguarda le lobby, io penso che anche lei le conosca perché stanno arrivando sotto forma magari di multinazionali, ma stanno arrivando e una porta dove bussano, la dovevo fare la domanda Sindaco, perché leggiamo i giornali, vediamo, passiamo nel territorio, però io sono convinta che i sindaci sono, almeno, specialmente anche quelli giovani e anche le donne, sono più sensibili al termine urbanistica, al termine ambiente, al termine di concedere meno dove una volta si concedeva di più, in silenzio, nessuno sapeva niente, tanto è vero che molti sindaci si tenevano l'urbanistica, perché vuol dire piani regolatori, pensate voi, e abbiamo visto le colate di cemento, ma soprattutto capire che noi dobbiamo lasciare questo territorio ai giovani. E questi giovani sono molto preoccupati. Gli anziani meno, basta vedere le interviste che abbiamo avuto con i falò. Ah, io voglio il falò, anche se respiro chissà cosa, non me ne frega niente perché è la tradizione. Ecco, io invece me ne frego della tradizione e voglio respirare bene. Perciò la tua libertà finisce dove inizia la mia. Ecco, queste lobby che stanno arrivando, queste mafie che sono arrivate anche da noi, quanto vi preoccupano Sindaco? Perché è da voi che bussano. Noi dobbiamo anche parlarne di questo, perché sembra che noi siamo un territorio dove tutto va bene, non ci sono le mafie, non ci sono ecco, queste lobby che comandano il nostro paese, le massonerie. Ecco, quanto vi fa paura questa cosa? Perché voi la vivete sulla pelle. È logico che non la potete dire e dichiarare, ma che bussino alle vostre porte, cioè 1 più 1 fa 2. Prego, Sindaco. No, allora, ci sono più discorsi insieme. Multinazionali, parliamo di multinazionali. In realtà non è che sono il diavolo, perché comunque multinazionale vuol dire una società che ha più industrie, insomma, in più paesi e quindi produce anche lavoro. Quindi non è che sono il diavolo, bisogna ovviamente saperle gestire, perché quando vengono a bussare alla porta vengono a bussare con quella, non dico arroganza, ma sapendo di essere una multinazionale. Quindi bisogna saperle gestire. Da qualche articolo sul giornale sai che non ho buonissimi rapporti con le multinazionali, però diciamo che l'esperienza insomma, lavorativa mi aiuta a gestirle. Anche e quindi, perché è anche avvocato, sì, lo diciamo, quindi, che perciò insomma, è importante. Sono riuscita in questo anno a gestirne una, non dico nomi, e ora appunto siamo, per il discorso urbanistico, stiamo appunto ragionando sulle possibilità di sviluppo. Io comunque sono molto attenta, quindi se ci sono determinati presupposti, a mio parere le cose possono andare avanti, se non ci sono io non le faccio andare avanti. Molta allora tranquillità. frase, per ora non ho avuto mai la frase della Premier Meloni: non sono ricattabile, vero Sindaco? Dovete farvi un bel cartello qua davanti, esatto. Cioè, quando entrano voi ce l'avete già qua. Sentiamo Nadia, poi sentiamo il direttore Antonini cosa ci racconta invece. Prego Nadia.
Ciao Mirella. Ciao. E buongiorno ai tuoi ospiti e tanti auguri di buon anno. Grazie cara. Niente, io volevo chiedere al sindaco di Casale, io ho 2 nipoti che frequentano le scuole e si lamentano, ma è da tanto tempo, della mensa. Cosa... Decidete qualcosa, perché qua non si lamentano e va buttata via tanta roba, perché non mangiano. Vorrei chiedere al sindaco cosa state pensando, se state pensando qualcosa. Grazie, arrivederci e buona giornata. Grazie Nadia, anche a te ricambiamo gli auguri. Allora, prima di rispondere a Nadia, terminiamo il discorso che avevamo fatto sulle lobby, sulle multinazionali, ecco, su questi poteri forti col direttore Antonini, perché anche da voi arriveranno, tanto è vero che vogliono il seme del radicchio. E io sono convinta che se non state attenti ci riusciranno, direttore, antenne molto tese, molto alte. Sì, prego. Ma noi li aspettiamo al varco e quindi non diamo nessun seme, addirittura stanno già lavorando molto su altri settori molto interessanti, molto produttivi per quanto riguarda il Veneto, sulla viticoltura, ma questo non ci deve spaventare. Noi dobbiamo mantenere il mondo dell'agricoltura un mondo unito su questo, con idee chiare e soprattutto anche con una linea organizzativa ben chiara. E guardi, oggi la Regione Veneto su questo sta facendo un grosso lavoro, stiamo facendo insieme con le altre organizzazioni un grosso lavoro e quindi su questo non c'è diciamo discussione su altro. Volevo solo ritornare, se mi permette di dire, visto che la domanda prima era stata fatta al sindaco, ma è importante il rapporto che c'è tra l'agricoltura e i sindaci, ma questo rapporto lo facciamo quotidianamente con le iniziative sui vari comuni e quant'altro. Quello che volevamo e vogliamo sottolineare è la parte anche del consumo del suolo. Ricordo sempre che il Veneto, anche se ha una legge regionale per quanto riguarda il consumo zero del suolo, è la seconda regione dopo la Lombardia per il consumo del suolo complessivo, e quindi ogni anno noi perdiamo circa 6-7% della nostra SAU per quanto riguarda il suolo agricolo. E quindi ecco, dobbiamo proteggere il nostro suolo e dobbiamo valorizzare il nostro suolo anche con una legge specifica, magari anche a livello nazionale, e lo chiediamo ad alta voce, insomma, su questo, perché penso che il suolo e il terreno agricolo sia un elemento determinante su tutto questo. E l'altro aspetto importante che va sempre sottolineato è la parte del problema idraulico. Ricordo sempre che la Regione Veneto ha fatto un piano Marshall che prevede circa uno stanziamento di quasi un importo importante di quasi 900 miliardi di euro complessivamente su tutto questo, che prevede anche interventi importanti nei vari comuni anche per le vasche di eliminazione e anche per il trattenimento dell'acqua quando ce n'è tanta, e dà la possibilità alle aziende dell'utilizzo dell'acqua quando ce n'è poca. Ecco, io penso che su questo noi dobbiamo valorizzare questo tipo di rapporto che noi dobbiamo avere e questo tipo di organizzazione anche che abbiamo nel territorio veneto. Direttore, quello che però preoccupa è anche sentire che non ci sono lavoratori nell'agricoltura e non a sufficienza. Allora, come possono queste aziende, anche piccole e medie, tenere veramente, stare a galla? Perché qui si parla di sopravvivenza, perché se non trovano queste persone che lavorano la terra, e guardate che stanno facendo un lavoro, io li vado a trovare spesso, questi piccoli, non i grandi, e non c'è domenica, non c'è giorno di riposo, una famiglia con 5 maschi, uno solo sposato, poveretto, che è anche morto poi oltretutto, questa povera donna, ma soprattutto lavorano in continuazione, sempre, continuamente, un lavoro duro, pesante, specialmente ecco, la produzione anche che abbiamo di questo bellissimo fiore, ecco quanto lavoro c'è dentro, quanta fatica, quanto impegno, poi ci mettiamo anche il clima che fa il pazzo. Ecco, dove pensate di andare a recepire questa domanda di lavoro, questa forza lavoro se non c'è? Perché i giovani non li abbiamo, la denatalità si fa sentire, non è che non vogliono lavorare,
lavorare, proprio non ci sono. Quelli che ci sono o studiano o hanno altri lavori. Ecco, come farete a tenere a galla queste aziende? Perché sono il nostro fiore all'occhiello, non è la multinazionale il nostro fiore all'occhiello. L'Italia era fatta di questa e l'hanno distrutta. Ci mancherebbe solo che arrivasse anche in agricoltura. Già gli artigiani, già i commercianti, già i piccoli industriali. Se adesso uccidiamo anche gli agricoltori, andiamo tutti a spasso, che forse è meglio. Prego, direttore. No, guardi, assolutamente ringrazio della domanda, perché intanto va chiarito una cosa, soprattutto per quanto riguarda il settore agricolo rispetto ad altri settori, il settore primario. Oggi il settore agricolo ha invece la possibilità, vediamo invece nel settore agricolo molto interesse da parte dei giovani. È un settore che oggi nei giovani c'è sempre un insediamento che varia dal 7 al 10% di ogni anno di aziende giovani, e quindi i giovani oggi si insediano in agricoltura. Certo, dobbiamo dare la possibilità ai giovani di insediarsi, di fare gli investimenti in agricoltura, perché oggi un'azienda agricola ha necessità di fare investimenti tecnologici importanti, investimenti importanti per quanto riguarda la produzione e la riduzione dei costi, quindi la politica deve andare su questo. Il piano di sviluppo rurale a livello veneto va in questa direzione, va nella direzione di incentivare i giovani di insediarsi in agricoltura e dare la possibilità di fare investimenti importanti sul settore agricolo. E quindi ecco, io penso che su questo noi dobbiamo andare. Sulla questione della manodopera, guardi, sempre difficile oggi trovare manodopera in agricoltura. Dobbiamo però tentare di sburocratizzare la possibilità anche dell'utilizzo appunto della manodopera. Noi avevamo proposto ancora qualche anno fa i voucher, e che nel settore agricolo complessivamente incidevano il 2%. Il voucher era uno strumento importante per il settore agricolo che dava la possibilità alle aziende agricole di assumere manodopera in maniera molto semplificata, soprattutto pensionati, ma anche giovani agricoltori o giovani che andavano all'università. Oggi questo non vi è più la possibilità, però ecco, dobbiamo semplificare anche la possibilità dell'utilizzo della manodopera. E la manodopera ovviamente, se non c'è in Italia, dobbiamo trovarla all'estero, e quindi con i flussi di ingresso. Oggi è stato fatto un passo importante anche ultimamente con i flussi di ingresso, però dobbiamo incentivare sempre di più questi strumenti che diano la possibilità alle aziende di avere anche la manodopera per l'attività agricola nella propria azienda agricola. Io ho avuto ospite un ragazzo, un giovane uomo che ha anche famiglia oltretutto, che è andato in Australia e ha visto come coltivare con l'acquaponica. Lui ci è riuscito a questa azienda al Crocetta del Montello, dove coltiva con l'acquaponica. Abbiamo fatto vedere anche delle immagini bellissime, l'ho portato anche in regione, sono stati veramente momenti importanti perché non lo conoscevano, ma soprattutto quello che ha detto, ecco, a livello burocratico è impossibile lavorare, non siamo supportati, o ci mettiamo in ufficio o lavoriamo, è una cosa incredibile, dovete supportarci di più perché noi ci crediamo, anzi rilanciano, come ha detto lei, si fidano di quello che secondo loro è il loro obiettivo. Però se non vengono supportati, noi continuiamo a parlare, ma non è che si sia sburocratizzato più di tanto, direttore, e questi la vivono sulla propria pelle. Allora io investo, però poi se non sono supportato, sindaco, ecco, anche voi che avete fatto l'unione dei sindaci, voi che avete il popolo dalla vostra parte, perché i cittadini sono con voi, tanto è vero che se siete bravi vi premiano, vi fanno fare il secondo mandato, forse anche il terzo, adesso se passa di sotto di 15.000, dopo gli altri possono andare a casa, perché l'aria fresca secondo me fa molto bene a tutti, molto bene a tutti. Però sindaco, quello che mi preoccupa è che si parla, ma non si fa nessun passo avanti. Io l'ho sentito anche l'altro giorno, questo ragazzo, questo uomo, anzi direttore, se non lo conosce la inviterei ad andare a vedere questa azienda, perché guarda, è proprio un fiore all'occhiello incredibile. Assolutamente. Ecco, veramente fa delle cose, viene fuori una verdura, poi un risparmio energetico incredibile, anche di acqua, incredibile. Ma non sono supportati. Allora, come dice il direttore Antonini, il sindaco, allora la buona volontà c'è, questo ragazzo ci crede nell'agricoltura, crede nell'ambiente, ma non basta mica, perché questi ci impegnano anche soldi, ma se poi non riescono a stare a galla, a sopravvivere, li perdiamo, perché poi questo ragazzo si stanca, ha una famiglia da mantenere, cosa fa? Ecco, voi secondo me dovete battere più i pugni a livello nazionale, perché regionale forse sì, qualcosa, ma è a livello nazionale che si muove, dove che la burocrazia
burocrazia veramente sta attanagliando queste nuove attività anche. Prego. Sì, non è l'unico settore che ha problemi appunto con la burocrazia. In realtà tutti i settori, anche gli stessi comuni, hanno problemi con tutta la burocrazia a cui siamo sottoposti. Prima parlavi di PNRR, ci sono dei contributi che non erano PNRR un tempo, sono diventati, non erano, si dice, nativi PNRR. Poi sono diventati PNRR, ma gli uffici sono impazziti per cercare di stare dietro a tutto l'aumento di burocrazia che questa trasformazione di un contributo che prima era statale ma è diventato PNRR ha comportato. Controlli su controlli, un sistema diverso a livello appunto informatico, cioè cose folli. E questo perché? Perché c'è la logica che non ci si fida, cioè nel senso a livello nazionale, a livello europeo non ci si fida di quello che viene fatto nei livelli di governo diciamo più bassi, territoriali. E io direi invece apriamo i controlli, li devono fare chi li deve fare a livello nazionale, fa i controlli prima, non dopo. E invece così si aumenta la burocrazia pensando che l'aumento di burocrazia possa evitare delle fattispecie delittuose, ma non è così, perché così imbrigliano soltanto l'amministrazione e spesso qualcuno rinuncia a fare le cose. Allora rispondiamo anche a Nadia, perché io so quanto lei si è arrabbiata per queste mense, perché l'abbiamo seguita. Ecco, cosa vuole dire la nostra Nadia in merito alla mensa? Che i nipoti si lamentano. Allora, diciamo che sono due discorsi. A livello di mensa, penso che sia andato anche sui giornali, noi abbiamo fatto un accordo di risoluzione bonaria, quindi la mensa attuale, la ditta attuale resterà fino a giugno per finire ovviamente il servizio di ristorazione scolastica fino a fine anno, e poi abbiamo già interessato la provincia, che è la nostra stazione appaltante, per procedere con una gara per un nuovo affidamento. Quindi insomma il problema in riferimento a quella che era diciamo così, la gradibilità di quelli che erano i passi dovrebbe essere risolto. Poi vediamo, perché sai come succede, poi arriva una mensa nuova, è un gestore nuovo e non so quali saranno le possibili problematiche. È da dire una cosa, che noi abbiamo fatto una scelta di mensa biologica e questo ovviamente non incontra i gusti dei ragazzi, quindi voglio dire sì, ci sono stati dei problemi di alcuni disservizi lo scorso anno, quest'anno le cose andavano meglio, però noi con la ditta in maniera bonaria abbiamo deciso, anche perché c'erano problemi anche economici, perché c'è stato un aumento dei prezzi esponenziali anche per queste ditte che fanno ristorazione e refezione scolastica, sono incrementati i prezzi a seguito dei vari conflitti e quindi anche loro avevano bisogno di un riequilibrio del piano finanziario che noi ovviamente non abbiamo concesso perché comportava degli aumenti. Abbiamo trovato una soluzione bonaria che per me le soluzioni bonarie sono sempre quelle vincenti, perché ci si dice addio in maniera appunto amichevole senza andare in tribunale, contro tribunali, quindi con aumento dei costi e anni e anni di giustizia che ci si aspetta. Quindi siamo riusciti a risolvere il contratto, però attenzione, perché quando si sceglie una mensa biologica è ovvio che ci sono cose che ai ragazzi non piaceranno mai. Quindi ci sarà sempre un qualcosa a livello soprattutto di verdure o quant'altro che i ragazzi lasceranno, e questo è un problema anche di educazione alimentare. Visto che i ragazzi, molti, mangiano poca verdura, pochissima frutta, pochissimo pesce, molte cose, io ospiti molte volte i pediatri, sono molto allarmati per l'obesità, e l'obesità dovuta a questo mangiar male del bambino, questi genitori che devono smettere di avere il cicciobello, che il cicciobello non gliene frega niente al cicciobello, perché poi sta male, lo dobbiamo anche curare. Avete sentito cosa hanno detto i luminari ospiti qui a Sveglia Veneti, ecco l'appello che hanno fatto proprio sull'alimentazione e sullo sport, ecco, fare attività. E l'altro giorno ho avuto il professor Gerosa con il cuore artificiale, pensate dove siamo arrivati, è stato ospite e veramente quello che ha detto: bisogna camminare mezz'ora al giorno, tutti, non è che dovete spendere soldi, ha detto, per andare in palestra, dovete camminare mezz'ora al giorno, l'ha detto il professor Gerosa. Allora se non ascoltiamo neanche gli addetti ai lavori che sanno, poi non possiamo lamentarci. Però direttore Antonini, quello che mi preoccupa è che noi avremo queste figure da farli lavorare. In certi comuni ci sono anche riusciti, devo dire la verità, però si fa fatica, ecco, sarebbe anche un'accoglienza diffusa, un'accoglienza lavorativa, perché io penso che se anche non sanno proprio parlare perfettamente l'italiano, ma per accogliere lo possono fare, perché io li incontro, parlo con loro
e loro sanno fare l'agricoltura, magari non sanno usare i nostri mezzi perché non ce li hanno, ma a modo loro sanno. Perché si fa così fatica a capire che forse è arrivato il momento invece di parlare, di agire? Perché voi avete bisogno di questa forza lavoro. Abbiamo sentito dei numeri impressionanti. No, li teniamo là fermi, paghiamo queste cooperative e non fanno niente. Ma vi rendete conto? 18, 20, 25 anni, 30, fisici eccezionali, perché da dove provengono, che poi proveniamo anche noi, che è l'Africa. Non dimenticatelo che partiamo tutti da là, che è casa nostra anche quella, perché qualcuno se lo dimentica. Ecco, non è ora invece di agire, direttore, visto veramente ormai che l'acqua è alla gola e queste aziende hanno bisogno di questa forza lavoro? Ecco, perché ci sono situazioni che capisco, come ha detto il CEO, ci vuole professionalità, bisogna capire la sicurezza, ma per accogliere, direttore, c'è qualcosa che non mi torna. Beh, me lo spieghi lei, direttore Antonini, perché non mi entra, cioè proprio faccio fatica a capirlo. È difficile capirlo, è difficilissimo capirlo, nel senso che noi abbiamo necessità però di avere una politica dell'immigrazione e di flussi, in questo caso specifico, molto più ampia, che diano le garanzie per le aziende agricole dell'assunzione, ma oltre all'assunzione anche la formazione, perché lei ha detto correttamente, cioè in agricoltura non è sufficiente il fisico, chiaramente, necessita anche della formazione. Questo lo stiamo già facendo noi come organizzazioni agricole, quindi abbiamo necessità di avere flussi che diano la possibilità alle aziende agricole di assumere in maniera regolare gli extracomunitari, oltre all'attività di formazione. E questo chiaramente non può non passare con una politica nazionale, ovviamente, su tutto questo, con una regolamentazione appunto di tutto ciò, perché nel momento in cui si assumono queste persone, gli extracomunitari, chiaramente si devono dare anche giustamente gli alloggi, si devono dare anche giustamente la giusta collocazione, quindi su una situazione anche corretta e soprattutto di verifica di tutto quanto questo, penso che il settore dell'agricoltura sia, ma non solo il settore dell'agricoltura, anche gli altri settori siano pronti per affrontare questa importante sfida. Sindaco, lei è anche avvocato, come commenta questa difficoltà, come ha detto il direttore, di far capire che è il momento di agire, perché la burocrazia, perché mettono davanti 1000 cose, se non le hanno ne mettono ancora di più invece di toglierle, però fanno del male al paese, perché è un paese che vive anche di questo. Noi abbiamo bisogno di forza lavoro, come dice giustamente, ci vuole la sicurezza, ci vuole la formazione, ma si può fare, possiamo fare formazione, abbiamo le caserme chiuse, possiamo capire che forse possiamo fare anche la formazione in attesa di regolare tutto il flusso, ma quelli che abbiamo li teniamo là, paghiamo le cooperative che girano in orologi, in Ferrari, perché dobbiamo dire anche questo, nessuno lo dice, ve lo dico io, andate a vedere come funziona. E allora cosa facciamo? Noi che vediamo, io che vedo che mi arrabbio e poi vengo qui al mattino e racconto tutto quello che vedo, quello che sento, perché questi ragazzi, sa direttore cosa mi dicono quando riesco ad arrivare a loro e portare anche qualcosa? Fammi lavorare, mi dicono, fammi lavorare, toglimi da qua, fammi lavorare. Ma vi rendete conto? Ma io vorrei che voi vedeste come vivono queste persone. E cosa dico? Guardate che non sono tutti delinquenti, spacciatori, perché questi sono gli esempi che stanno... cosa vuoi fare? Tutti spacciatori, delinquenti. Avete sentito il direttore che ho avuto Quagliotto del carcere di Treviso, cosa ha detto? Ecco, forse anche noi dobbiamo guardare con occhi diversi. Ecco, questa paura del diverso, una volta non c'era. E quello che ha più paura è proprio il diversamente giovane, purtroppo. È quello che ha paura del diverso. Quando io sento la telefonata che ha paura di uscire da casa, l'anziana, dopo le 17 del pomeriggio, questo terrore, perché sta diventando terrore. Ecco, io sto seminando invece un'altra cosa. Io dico che non è così. Dobbiamo stare attenti, sì. Dobbiamo controllare, sì. Dobbiamo avere la sicurezza della persona, però non che passiamo l'idea che sono tutti delinquenti, tutti spacciatori. Io non ne posso veramente più, ma veramente. Prego, Sindaco.
Sì, il problema è che l'immigrazione è sempre stata una tematica molto politicizzata, e io lo posso dire, essendo una lista civica lo posso dire, e quindi a fasi alterne è stato un po' il cavallo di battaglia da una parte in un modo e dall'altra in un altro, quindi dovremmo invece cercare qualche volta, se li vogliamo risolvere i problemi, le cose dovrebbero essere viste in modo pragmatico, come sta dicendo anche il Presidente, cioè nel senso di verificare quanta forza lavoro serve, appunto attivare dei determinati percorsi e dare la possibilità a queste persone, quelle che ovviamente vogliono lavorare, di poter accedere a determinati percorsi formativi e quindi anche di lavoro. Però, come dicevo prima, è complicato. Ma perché è complicato? Allora, mi scusi, allora li abbiamo là tutti questi ragazzi a centinaia, no a decine, a centinaia. Allora si può andare là e dire: tu cosa sai fare? Cosa facevi nel tuo paese? Cosa sai adoperare? Bene, questo è questo ragazzo, vediamo come inserirlo, perché poi abbiamo anche le persone che possono fare la formazione, le abbiamo i centri di formazione, abbiamo le persone che sono i mediatori culturali che possono far loro imparare l'italiano, perché lo imparano in maniera veloce che voi non avete idea, perché sapere la lingua per loro vuol dire collocarsi, vuol dire integrarsi, e le impara. Guardate che sanno 3-4 lingue, guardate che voi non avete idea, perché per sopravvivere loro hanno dovuto fare i salti mortali, voi non avete idea. Ecco, io mi ricordo sempre quello che mi ha raccontato diciamo quella che assiste Geller, vi ricordate quell'uomo in carrozzina che sta battendosi per il fine vita? Ecco, lei è arrivata con un barcone, io ve l'ho portata qua, lei accudisce nella maniera più amorosa, più gentile, ma incredibilmente questo uomo che farebbe fatica magari a trovare una delle nostre persone che fa questo lavoro che fa lei, soprattutto con questo sorriso dopo delle esperienze terribili. Ma vogliamo capire, e ve lo dico anche a voi a casa, che forse anche noi dobbiamo cambiare il sistema e vedere la persona non per il colore della pelle, ma per come si pone, per come parla, per come si comporta. O sbaglio, Sindaco? Perché bisogna anche iniziare a parlare, perché se continuiamo a dire che questa politica va bene, non andiamo da nessuna parte. Sì, in realtà noi siamo tanto influenzati anche da quello che ci viene trasmesso dai telegiornali, quindi magari anche da questo punto di vista cercare di cambiare che quando un reato viene commesso da una persona, non per forza bisogna dire la nazionalità da dove viene o non viene, anche perché i reati statisticamente vengono commessi anche dagli italiani, quindi vedo un'enfatizzazione del tema anche nei messaggi che vengono veicolati per la televisione, e le persone la televisione la usano come mezzo di informazione principale, quindi la prima cosa che scatta è che uno va a vedere reato, la commesso l'extracomunitario di turno. Lei che vive su un paese, ad esempio, cosa le dicono i cittadini rispetto a questo tema? Me lo spieghi, quando li incontra, questa paura del diverso, c'è o non c'è? No, devo dire la verità, io sono fortunata perché Casale è un'isola felice da questo punto di vista, nel senso che sono molto integrati, le persone appunto che ci sono, che sono immigrate, sono abbastanza integrate, non abbiamo particolari problemi di convivenza, quindi da questo punto di vista mi reputo fortunata. Poi devo dire anche un'altra cosa, i casalesi sono molto aperti a livello di mentalità, cioè pensi che io non sono nativa di Casale, sono meridionale. Non si sente neanche, no. Guardi, il sindaco non si sente proprio che non è. No, quindi sono meridionale, comunque sono stata eletta, quindi questo dà l'idea di una comunità che è aperta, cioè che se ti conosce si fida e quindi guarda le persone. Ma questo non è anche merito degli amministratori che in tutto questo tempo, anche prima di lei, magari hanno cercato di integrare invece di condannare, di criticare, di mettere all'angolo? Cosa ne pensa, direttore? Cominciamo ad agire invece che a parlare, a criticare. Prego. Che sono d'accordo con lei, l'integrazione è un elemento determinante, ma il sindaco l'ha detto correttamente. Purtroppo siamo sempre condizionati da questa anche malinformazione, o meglio quello che ci interessa della formazione, quella più peggiore, che non dà questa impressione. Invece noi veneti, ma soprattutto non veneti, noi italiani, siamo un popolo che accoglie. E questo è un elemento importante e per questo noi dobbiamo continuare su questo, per far capire che c'è la necessità oggi di cambiare le regole in gioco e per dare la possibilità appunto a quei giovani che lei dice, ma anche agli extracomunitari, dare la possibilità del lavoro mettendoli in regola, seguendo percorsi formativi e seguendo percorsi legislativi corretti. Su questo ritorno a dire: il decreto flussi è uno strumento importante, va ampliato e va tutelato.
Direttore, un'altra cosa che vediamo questa mattina, se riusciamo a capire dove andrete a parare col governo nel 2024, che azioni avete intenzione di fare, perché noi abbiamo parlato, però qua la burocrazia non cala, gli stipendi sono quelli che sono, le persone vogliono essere pagate perché il caro vita, cioè lo vediamo tutti, non si può pagare 500 euro di affitto ed avere 1000 euro di stipendio. Ecco, cosa pensate? Come vi muoverete nel 2024, direttore? Ma guardi, ci sono diversi argomenti che ci dovrebbero essere trattati e ci vorrebbe tempo anche per la discussione, però noi abbiamo necessità oggi di valorizzare un piano agricolo nazionale che porti dove? 3 elementi importanti. Prima la questione della filiera, quindi dobbiamo mettere in campo quei strumenti di ridistribuzione del reddito della filiera per dare la possibilità agli agricoltori che oggi, fatto 100 il valore finale, percepiscono solo il 15% di quel valore. Quindi la ridistribuzione della filiera, l'accorciamento della filiera per dare la possibilità ai nostri agricoltori di aumentare il proprio reddito è un elemento determinante. L'altro elemento importante è la concorrenza estera. Noi abbiamo necessità oggi che le regole siano uguali per tutti. Noi rispettiamo le regole, i prodotti che noi importiamo dall'estero devono rispettare le nostre regole, quindi la reciprocità delle regole commerciali è un elemento determinante. Oltre alla questione delle risorse idriche e del consumo del suolo, chiaramente su tutto quanto questo non può non sfuggire il fatto della fauna selvatica, che per noi è un altro elemento di criticità, perché la fauna selvatica, i cinghiali, le nutrie ed altro, stanno creando grosse difficoltà e grossi problemi del settore agricolo. Quindi abbiamo diversi elementi di valutazione nel 2024, però ecco, il primo elemento in assoluto è dare più reddito ai nostri agricoltori e quindi intervenire nelle filiere. PNRR, lo diceva il sindaco, per altri settori sta intervenendo su questo, dobbiamo incentivare appunto questa politica che dia la possibilità della valorizzazione dei nostri prodotti e la redditività delle nostre aziende agricole. Molto chiaro, e la ringrazio, direttore, per aver spiegato anche il percorso che farà la CIA, un percorso importante perché bisogna pur agire. Lei che percorso farà nel 2024, sindaco? Al primo mandato deve essere rieletta, deve seminare bene, deve avere, ecco, e soprattutto quando germogliano deve accudire bene, annaffiare, che la pianta arrivi bella dritta. Prego. No, io insomma, le azioni che faccio non sono mai guardando le prossime elezioni, perché onestamente quando mi sono candidata la mia ottica non era di avere tanti mandati, cioè volevo cercare di migliorare le cose nel tempo che mi è concesso. Poi se i cittadini mi concederanno altri 5 anni, bene, ma io la mia proiezione temporale è di questo mandato, perché così si lavora più focalizzati e meglio. E noi stiamo facendo appunto delle opere, stiamo intervenendo in più settori e voglio vedere a breve, soprattutto nel 2024, che determinate cose si realizzino. Quindi abbiamo seminato tanto e ora mi aspetto che alcune opere vengano messe in cantiere e vengano effettuate. Che ha più a cuore, che deve realizzarsi nel 2024, qual è, sindaco? Allora, noi abbiamo un progetto noi abbiamo un quartiere che è un quartiere di case popolari, quindi ora abbiamo messo dei soldini per andare a ristrutturare una di quelle palazzine, perché mi serve per l'emergenza abitativa, tornando al discorso sociale, e quindi quello è il progetto che sicuramente verrà portato a termine entro il 2024, proprio perché, come dicevo prima, queste problematiche delle famiglie, molte famiglie hanno ricevuto lo sfratto e noi non abbiamo avuto possibilità di ospitare da nessuna parte perché non abbiamo immobili agibili, e quindi questa ristrutturazione mi consentirà almeno di intervenire in emergenza per le persone che effettivamente secondo la graduatoria hanno avuto problemi, e quindi di tamponare in quel momento la problematica per poi dare una mano nella ricerca di altre case o comunque di un lavoro. Però io ho avuto a inizio mandato 2 famiglie con figli minori a cui dover dare assistenza, e poi alla fine l'abbiamo collocata in comunità, e chi ha pagato? Il comune. Quindi secondo me bisogna muoversi in questo senso. Ma spieghiamo un attimo, perché forse a casa io dico sempre che non c'è trasparenza anche in quello che si dovrebbe dire. Cosa comporta che va in comunità? Ma chi va in comunità? Intanto il papà non va in comunità, no. Prima cosa, e là si divide la famiglia, perché il padre non può entrare in comunità, ok? Poi chi è che va in comunità? Spieghiamo, sindaco, e cosa costa la comunità?
Dipende dalla comunità, comunque costa tanto. No, qual era? Il problema è questo, è proprio per questo stiamo agendo su questo fronte, proprio per consentire di non separare la famiglia, perché purtroppo in comunità, purtroppo è anche per motivazioni, perché nelle comunità di solito vanno anche persone che hanno avuto problemi all'interno della famiglia, di maltrattamenti o quant'altro, quindi in comunità entrano la mamma con i figli minori, il papà... Minori, attenzione, solo coi figli al di sotto di 6 anni. E i genitori, cioè lo dico io, sotto i 6 anni. Il papà viene ospitato esternamente, deve trovarsi una collocazione. In macchina? No, vabbè, per fortuna in questo caso siamo riusciti, insomma, ad avere sì, ma non parli di lei, in generale? No, in generale sì, è un problema, è un problema. E comunque poi i costi sono su tutta la comunità, perché è il comune che ovviamente deve mantenere, giustamente, Cosa costa al giorno? Non guardiamo le cifre alte, guardiamo normale. Cosa costa al giorno una persona in comunità? Allora, nel caso di specie siamo riusciti a collocare in una comunità che ci ha dato una mano, quindi siamo riusciti al di sotto dei 50 euro ovviamente pro capite, quindi se una mamma con 2 bambini vuol dire 150 euro al giorno. Ne abbiamo 5 dei bambini. Il direttore come sta guardando? Il direttore lo sapeva? No, non lo sapevo, ma... Vede quante cose si imparano a Sveglia Veneti, direttore? Assolutamente, sono quelle cose che poi ci devono far riflettere, perché sono anche questi gli elementi importanti di solidarietà, ma soprattutto il grosso lavoro che i sindaci stanno facendo nel territorio, nelle proprie comunità. È un lavoro importante che a volte non si sa bene esattamente fin dove arrivano, invece fa piacere, insomma, sentire questo, insomma, ecco. Anche perché questi sindaci che hanno la coperta corta sono quelli più esposti nel territorio, dove si chiede di tutto e di più, e poi arriviamo a livello regionale, a livello governativo, che con degli stipendi che una cosa non sai neppure cosa. Io li vedo sempre andare in giro e vanno. Ma dove vanno tutto il giorno? Ma possibile che non riescono a rimanere dentro a fare qualcosa? Sempre avanti, indietro, e non si fanno intervistare. No, ma sono pagati da noi. Ma come non ti fai intervistare? Come che devi farti intervistare e parlare? Ma vedete il comportamento che hanno? Oppure come quando li invito, sa cosa mi dicono, sindaco? Ma non voglio il contraddittorio. Ora sta a casa, che dico, ma chi se ne frega, ma stai a casa, qual è il problema? Perché il contraddittorio è il popolo che ti ha votato, ma stiamo scherzando? Tutti i confronti, nel bene e nel male, e dici le cose che vuoi fare, che hai fatto, ma capite che non ci siamo proprio. Per forza la gente non va più a votare, ma con gli esempi che abbiamo, sindaco, lei dice sto avvicinando, ma lei può fare passi da leone, ma se poi non è supportata da una politica nazionale che la segue e che soprattutto mette in pratica l'etica, perché qui stiamo parlando anche, il giovane è molto attento, guardate che i giovani sono più sensibili di quello che pensate e sono letteralmente schifati, tanto è vero che li troviamo nell'ambiente, li troviamo nel mondo degli animali, perché gli altri non si fidano più. Guardate cosa sta succedendo anche col volontariato, con la solidarietà, ma vi rendete conto che messaggi stiamo dando? Prego sindaco, come ci saluta? No, io accolgo appunto queste tue parole, che secondo me bisogna intervenire di più per cercare di mandare dei messaggi positivi, cioè di una politica fatta in modo positivo, in modo che soprattutto i giovani si avvicinino. Neanche il fronte del no e dell'opposizione a tutti i costi non va bene, perché poi si perde la visione della realtà. Quindi se ci sono cose che bisogna criticare e rispetto alle quali bisogna, diciamo, alzare la voce, bisogna farlo, però bisogna guardare anche le cose che uno fa e che cerca di fare in mezzo a mille difficoltà. Quindi un po' io raccomando un po' di equilibrio delle posizioni. Sapete la parola che vi dico sempre, senatore, cosa vuol dire? Vuol dire servo. Servo, senatore, vuol dire servo. Perciò loro devono essere i nostri servi e devono fermarsi, dire cosa fanno, la trasparenza sui soldi, come vengono impiegati, perché sono i nostri soldi, e quando sono montagne di soldi devono interpellarsi, non che uno decida di fare quello che vuole, perché tanto è il faraone. Non ci sto più, perché io oggi andrò al Banco Solidale e vedrò le cose che dice il sindaco. Famiglie che non hanno più la casa, che stanno perdendo la casa dopo aver pagato 50 rette di mutuo, gli portano via soldi e casa, perché funziona così, almeno restituissero i soldi, no, portano via soldi e casa, le banche che diventano più ricche e questi muoiono da fame, e l'anziano che mi chiede il pacchettino di caffè. Direttore, come ci saluta?
Saluto valorizziamo i nostri prodotti, i prodotti locali, i prodotti del nostro territorio. Quando valorizziamo i prodotti sappiamo che valorizziamo anche i nostri agricoltori che stanno facendo un grosso lavoro per il territorio veneto. Grazie a Maurizio Antonini, direttore CIA Veneto, grazie veramente, grazie anche al sindaco Stefania Golisciani, sindaco di Casale sul Sile, primo mandato civica, centrodestra, giusto? No, civica pura. Niente, proprio civica pura. Anche la controlliamo, sindaco. Sì, grazie, grazie, buona giornata, pubblicità. E vi presento altri ospiti graditi. Abbiamo in presenza Luigi Caldato, manager, consigliere comunale a Treviso. Abbiamo anche Paolo Tartaglino, collegato con noi da Torino, presidente gruppo educativo Associazione Italiana Editori. Buongiorno Presidente, grazie anche a lei di essere qui. Allora Presidente, dopo tante notizie cattive e traballanti, infatti ho aperto con la canzone di Bocelli, ecco, il mare molto agitato. Cosa ci racconta? Com'è la situazione, da come la vede lei, di quello che si occupa? Prego, Presidente. Grazie dell'invito. Per io il Presidente. Di trovarla. No, c'è. È un piacere ritrovarvi. Ho ascoltato anche l'intervento precedente, devo dire che è sempre interessante e in particolare volevo sottolineare quanto già nella scuola e di conseguenza nei libri scolastici si faccia sui temi dell'inclusione, chiamiamola in modo più ampio, che ovviamente presuppone anche l'integrazione, cioè questo è uno dei problemi grossi. Ovviamente lo avete affrontato nel modo coerente, ma immaginando la scuola è da lì che si comincia e vi assicuro che gli editori scolastici all'interno dei testi che propongono, diciamo nella scuola media, nel primo grado, portano una grande attenzione a questi temi attraverso l'inserimento di parti in lingue straniere, ma anche attraverso degli aspetti che riguardino le emozioni, no? Si parla tanto in questi giorni di difficoltà, di educazione all'affettività. Ecco, questa parte dalla scuola e di conseguenza anche nei libri. Noi questo lavoro lo facciamo da tempo e crediamo che sia così importante. Proprio il libro di testo è uno strumento che entra nelle famiglie, è uno strumento che in qualche modo, qualche volta, non sempre per fortuna, è anche forse l'unico libro che entra nelle famiglie, e allora è proprio all'interno di un libro, ma non solo dell'antologia, ma del libro di storia, del libro di geografia, anche del libro di scienze, no? Un'attenzione a questi aspetti che aiuti i docenti, gli insegnanti che sono in prima linea, in prima fila, che li aiuti in un'opera non facile ma fondamentale, essenziale. Quindi ho molta fiducia da questo punto di vista. È evidente che questo non significa che non ci siano le attenzioni al mondo, chiamiamolo digitale, al mondo della tecnologia, ma vi dico che il libro di carta, il punto di riferimento anche molto democratico in sostanza, perché un libro di carta è lì, è tuo, lo possiedi, lo scrivi, non ha bisogno di tecnologie, di reti eccetera. Ecco, il libro è ancora al centro dell'attività didattica ma anche di apprendimento dei nostri ragazzi, delle nostre ragazze. Ecco, questo per cui ormai sono tanti anni, ma continuiamo a credere molto in questo e a credere nella scuola, e ovviamente se ci sarà modo in una replica vorrei anche che ci fosse una grande attenzione da un lato alle famiglie meno abbienti, in modo che questi libri possano arrivare alle famiglie, perché si parla sempre di caro libri, ne abbiamo parlato anche con lei in questa trasmissione. In realtà spesso i soldi ci sono ma poi non arrivano per ragioni, come diceva lei anche prima, la burocrazia, aspetti anche di difficoltà di comunicazione e di informazione, ma
i libri devono arrivare nelle famiglie, soprattutto in quelle che ne hanno più bisogno. E poi anche il tema del diritto allo studio, che aiuti a contenere un fenomeno che sicuramente è un po' sperequato nel nostro paese, però è forte soprattutto al sud, arriva a dei numeri. Ecco, questo... Allora, Presidente, la ringrazio. Sa perché l'ho invitata? Perché 3 giorni fa ero con una mamma, che lei forse l'ha anche sentita perché si era collegata forse anche con lei in trasmissione, se la ricorda, vero? E come no? La mamma di Lisa, che piangeva a dirotto perché sua figlia, che a tutti gli effetti è una bambina normale ma non parla, perché è muta, questa mamma, questa famiglia che ha veramente un senso di inclusione, di integrazione, di sensibilità, perché ha adottato tutti e 3 i fratellini e li ha portati a casa senza sapere poi, perché nessuno gli aveva detto che questa bambina aveva questo problema, si ritrova che la bambina, che la ragazzina, non bambina, la ragazzina che pensa, che ragiona, che è ancora a casa da scuola. Ha vinto 2 ricorsi al TAR, ma non ne veniamo fuori. Ma quello che la spaventa, e spaventa questa ragazzina che mi ha abbracciato l'altra sera, è che la vogliono mettere in una classe speciale. Differenziale. La classe speciale vuol dire non avere i libri, vuol dire non studiare. Voi capite che questa ragazzina che ha 14 anni ha detto alla mamma: che ne sarà della mia vita, mamma? Cosa farò della mia vita, mamma? Allora lei capisce, lei mi è venuto in mente perché a lei piace leggere, piace disegnare, ha fatto dei disegni bellissimi, perché ho avuto la fortuna di mettere una persona con la lingua dei segni pagata dalla Regione durante i centri estivi a Villa Margherita Inclusiva. E lei anche l'altro giorno mi ha abbracciato credendomi, pregandomi: fai tu qualcosa per me, perché questa bambina continua a essere casa. Allora voi svolgete un lavoro immane, enorme, grande, e lo sta spiegando molto bene, l'importanza dei libri, l'importanza di essere vicini a questi ragazzi, che quelli che possono leggere magari non leggono e quelli che vogliono leggere non hanno la possibilità di leggere. E mi è venuto in mente, l'ho invitata per capire ma cosa posso fare io da sola contro il mondo intero, perché questa mamma viene vista come una rompiscatole, ma cosa vuole questa mamma, ma chi si crede di essere, solo perché si batte per i diritti di sua figlia, per lo studio di sua figlia. Poi vorrei sentire anche il consigliere, perché ci legheremo nella torre più alta che avremo, non so cosa faremo per far capire l'importanza dello studio di questa ragazza che sta chiedendo a sua mamma cosa sarà della mia vita, mamma. Prego, Presidente. Ho avuto modo di dialogare in passato con la mamma e non ho conosciuto Lisa, ma so che... allora, noi partiamo così, noi siamo imprenditori, facciamo libri, lavoriamo con la scuola, ma siamo anche genitori, siamo anche persone che hanno ovviamente un'attenzione a queste incongruenze, non so come definirle. Io penso che ci piacerebbe essere in contatto con la scuola, perché a questo punto noi potremo mettere anche a trovare a disposizione degli strumenti di facilitazione dal punto di vista tecnico, di supporto, anche se vogliamo anche di ricerca, anche di personalizzazione per Lisa, ma così come lavoriamo con AID per la dislessia, con UIC per gli ipovedenti. Ecco, da questo punto di vista c'è tutta la nostra disponibilità e l'abbiamo già anche in qualche modo manifestata, ma qui potrebbe diventare ancora più puntuale e personale. Quello che però mi sembra di dover dire è che anche la scuola dovrebbe in qualche modo interfacciarsi. Se io avessi dei docenti o un dirigente scolastico che mi dice avrei bisogno di strumenti fatti
così, in un certo modo, a fronte del libro che hanno loro, ma che ecco, noi potremmo metterci nelle condizioni di personalizzare e venire un po' a supporto delle esigenze specifiche della bimba. Diverso è il tema che lei sosteneva, così difficile, istituzionale, per il quale la vedo in imbarazzo, Presidente, sì, però d'altra parte devo pur parlarne, cioè c'è il silenzio assordante che sta colpendo una bambina che ha avuto la sfortuna di nascere così, che ha già avuto dei traumi pazzeschi. Pensate cosa hanno superato questi 3 fratelli assieme prima che questi genitori li accogliessero. Ecco, consigliere, anche lei è un uomo anche politico, perché ha sempre fatto anche politica, oltre di essere un grande manager, una delle più grandi industrie che avevamo, la Sanremo. Ecco, dobbiamo nominarla perché poi vi racconterà anche il Presidente. Ecco, questa politica che è sorda nei temi scottanti, ecco, come diventa un fastidio risolvere questo problema, ma non è che devono risolvere 1000 problemi. L'ISA è là, è una, cioè non è che al momento hai 1000 Lise da dare risposte, e questa chiede di andare a scuola, di studiare, perché l'unico problema che ha è che non parla, ma se no capisce benissimo, capisce tutto. Ecco, la politica cieca, sorda rispetto a questi temi che abbiamo sentito. Prego. Intanto saluto e ringrazio il Presidente per essere stato esaustivo e molto chiaro sul concetto della scuola, degli insegnanti, del libro soprattutto. Il libro, cosa fondamentale per i nostri ragazzi. Abbiamo dimenticato il libro, dove si appuntava, dove si girava la pagina e andavi a vederti l'appunto dove avevi segnalato o in matita o in pennarello qualche passaggio fondamentale. Quindi queste cose poi lasciano il segno, le perdi ma lasciano il segno. Molto preparato sull'inclusione e l'integrazione della scuola, quindi davvero complimenti Presidente. Poi positivo e fiducioso, questo è che mi piace di più, perché dobbiamo cercare comunque, anche in casi come questi della povera Lisa, di trovare la positività. La politica è sorda, non c'è niente da fare. Diciamocela francamente, stamattina seguivo un professore dell'Università di Genova e diceva sì, ma chiacchieriamo, ce ne diciamo tutti, c'è bisogno, sta bambina è lì disgraziata che non possiamo aiutarla, continuiamo a parlarci, lei se ne parla, il professore ne parla, io ne parlo, la politica ne parla, ma non lo facciamo, non si fa, non si integra, cioè è una politica della chiacchiera e non del fare. Purtroppo questa è la verità. Questa è la sacra verità. Noi chiacchieriamo tutto il giorno, ci diciamo un sacco di cose belle che dovremmo fare e non le facciamo. Quindi questa è purtroppo la realtà del nostro paese. Bisogna cominciare a fare una cosa alla volta, ma farla. Una alla volta, ma farla. Iniziare a fare, invece di parlare, agire, che è quello che richiedono le persone. Non c'è niente da fare, sono casi analoghi a questi, ce ne sono centinaia. Problemi della sanità, quando diciamo si sta spostando la sanità sul privato, ma cosa stiamo facendo? Lo diciamo tutti i giorni, avevamo un fiore all'occhiello che era la nostra sanità, noi abbiamo dato sanità a tutti per anni, serviti e riveriti, oggi vai in ospedale, picchiano l'infermiere, picchiano il dottore, cioè, ma vogliamo fare qualcosa per questa gente che fino all'altro giorno li portavamo sull'altare inalati a Dio per quello che facevano, oggi li prendiamo a pugni. Cioè, ma qualcuno può intervenire su sta roba qua? Ce la facciamo? Questo è il tema fondamentale del nostro paese. Ma è veramente, io devo dire intervenire, fare, sì, ma la popolazione ce la mette tutta, però noi non possiamo sentire anche oggi, e qua andiamo a livello di leggi, ecco, io leggo la Costituzione, bellissima, fantastica, la leggo quasi tutte le mattine, ma dopo è scritta ma non viene messa in pratica, certo. Allora di cosa stiamo parlando? Ma si può pensare di sentire che questa persona che ha ucciso 2 ragazze giovani, una mamma molto giovane, ecco, ha preso 7 anni, ubriaco, è scappato dal luogo dell'incidente, queste 2 creature che non verranno più al mondo, proprio non esisteranno più, queste famiglie distrutte, 7 anni, ma di cosa stiamo parlando? Ecco, io vorrei veramente che forse
qualche politico si dedicasse più ai libri, cosa dice Presidente? Leggesse qualcosa di più, ecco, imparasse veramente anche la Costituzione che magari non la conoscono neppure. Mi piacerebbe fare, ecco, dire cosa dice l'articolo, fare un testo. Scusi Mirella se l'anticipo, mi scuso col Presidente se l'anticipo, ma questo è un paese che ha anche questo problema, che non c'è la certezza nel diritto. Cioè, è un caso come questo, 7 anni, fra 2 mesi è fuori per buon comportamento, cioè questo ha ucciso persone e fra 2 anni ce lo troviamo per strada che cammina, tranquillo, magari ne uccide altre. Presidente, come commenta, prego? Non c'è certezza nel diritto. Beh, su quest'ultima parte troppo personale non posso impegnare l'associazione, è chiaro che è complesso. Io credo che ci sia un punto chiave. Ogni volta, anche su un episodio come quello di cui parlava prima il professore collega, si dice sempre ci deve pensare la scuola. Questo è uno degli affanni che sento costantemente e conosco un'infinità di insegnanti che hanno un compito quasi missionario in certe realtà, in certe situazioni. Ora, gli editori scolastici, quindi lavorare sui libri significa entrare dentro alla classe, alla scuola e forse anche pensando a Lisa, a delle esigenze proprio specifiche che possono in qualche modo trovare un riscontro, un aiuto. Però, tornando alla domanda, la politica è lenta, la politica ha delle modalità che, a prescindere da quella che è lo schieramento, ha delle modalità che sono molto più lente delle esigenze così repentine, così veloci che la scuola richiede e che di conseguenza gli editori che preparano i materiali per la scuola hanno bisogno di attenzione, di immediatezza. Noi stessi stiamo chiedendo, ma se deve, adesso sto pensando e credo che riguardi molto la regione, si parla di istruzione tecnica, di cambiamento, no? E quindi anche su una linea di lavoro e di spazio. Bene, ma noi dobbiamo preparare questi materiali, ci date il tempo, ci date le informazioni. Questi sono i nostri affanni e la battuta è se sì, arriveranno, poi si parte con una sperimentazione piuttosto che, ecco, siamo al fianco della scuola, degli insegnanti, dei presidi e anche degli studenti e delle famiglie ovviamente, ma risentiamo di una certa lentezza, ecco, in questo caso di attenzione politica. Indubbiamente, anche se credo che il libro, non solo quello di scuola, stia sgomitando proprio per essere in qualche modo considerato un punto di riferimento, e lo si vede in mille occasioni e non solo alle fiere, ecco, ma nell'importanza, anche la capacità per cui da un libro escono queste serie televisive che diventano importanti, però è il libro che le ha generate, è un autore, ecco. Questo Senta Presidente, come leggono i ragazzi, specialmente i ragazzi a scuola, e se leggono? Molti mi chiedono di fare questa domanda, ma servono tutti questi libri? Serve cambiare i libri quasi ogni anno? Questi libri molto costosi per le tasche di queste famiglie, un banco solidale che oggi è aperto, ne so qualcosa. Ecco, questi genitori che cercano di comprare l'usato, di cercare di veramente di avere delle agevolazioni. Ma mi scusi Presidente, non sarebbe tempo che fosse la scuola ad avere i libri? Ma perché io devo non avere i miei libri? No, io vorrei una scuola che avesse i libri, di trovare i libri nella scuola. Ma perché dobbiamo trovare i computer nella scuola e non i libri? Presidente, mi può rispondere? Sì, ma questo è un punto che nel passato fu affrontato attraverso il comodato. Allora, io il libro lo frequento da 47 anni e quindi è un libro scolastico e penso anche che nella scuola
ci sta, ma non è un accessorio, è qualche cosa, come ha detto bene prima l'assessore, è un punto chiave. Io lo sottolineo, lo scrivo, è un po' la mia storia. Magari non l'ho letto tutto il libro di scienze, e questo è un punto da un lato dolente, dall'altro che è legato ai programmi, ai tempi scolastici, al fatto che non ci sia più il tempo prolungato e quindi si possa fare molto meno. Però il libro è personale. Adesso non voglio fare il romantico, ma quando mettevamo le copertine, ci scrivevamo il nome, li foderavamo, e quel libro è per sempre. Io credo di aver buttato via libri miei neanche da molto tempo. Ripeto, non voglio eccedere il romanticismo, ma e allora nella scuola credo che ci sia una sorta di disamore. Diamo all'aiuto alle famiglie, facciamo arrivare i soldi che sono stanziati alle famiglie perché i libri stiano nelle case e possano arrivare e diventare, per i ragazzi che mi chiedono come leggono, è curioso perché leggono, ma anche un libro di Totti va benissimo, no? Per leggere. L'importante è proprio la lettura, con grande rispetto per il giocatore, ma le ragazze forse leggono di più, però portiamo i libri nelle case e diamo alle famiglie lo strumento base, cioè la possibilità di acquistarli, cosa che è prevista, ma le assicuro che si ferma. Penso che la lo so Presidente, sentiamo come commenta, perché il tempo vola purtroppo. Esatto. Ecco, Caldato, come commenta le parole del Presidente? Mi trovo assolutamente d'accordo, perché ho ancora dei libri di 50 anni fa, ahimè, dove ci sono le copertine ricoperte con la plastichina e le etichettine attaccate fuori nel libro, e poi vado a sfogliare, c'è ancora qualche appunto fatto 50 anni fa, quindi sul libro c'è la storia, il libro è storia, tutto il resto sono fumetti che passano, schiacci il pulsante e dopo 2 secondi è passato. Il libro veramente è storia, quindi mi trovo assolutamente d'accordo sul concetto che sta esprimendo. Il problema qual è? E la Mirella dice giustamente: mettiamo i libri a scuola, ma bisognerebbe metterli a scuola e anche lasciarli per qualche periodo, perché se lei giustamente ogni stagione mi cambia il libro, io butto i libri da una parte, mia figlia adesso fa l'università, cerca di rattoppare, di cercarli in giro, ma libri non ne ho più visti, lavorano col computer dalla mattina alla sera, sono attaccati al computer dalla mattina alla sera, un po' per TikTok e altre cavolate, poi anche per lo studio, quindi libro, io non ho più visto un libro in casa. Quindi come commenta, Presidente? Mi fa veramente paura. Il tema dell'università è effettivamente si è un po' in qualche modo distribuito in modo diverso. Noi non cambiamo i libri tutti gli anni adesso, e so che anche è un po' una battuta. In realtà cerchiamo, da un lato ovviamente sono aziende le nostre che devono in qualche modo, non abbiamo nulla contro l'usato, ci mancherebbe, c'è sempre stato, l'abbiamo fatto anche noi, ma ci sono aggiornamenti, cambiamenti, anche il tema che dicevamo prima, emozioni, parità di genere, significa aggiungere e portare all'interno. Il prezzo medio di un libro di scuola media è 19,50 euro. 19,50 euro è il prezzo medio. Credo che ogni commento sia, almeno a Torino ci mangi una pizza, una birra e qualcosa in più, con grande rispetto per il cibo, però ripeto, credo che sia il nostro un lavoro che è sempre più difficile, ed è un altro tema, ma che sta portando anche alla chiusura di molti editori più piccoli, no? Quindi alla concentrazione, proprio perché comunque, che se ne dica, il prezzo dei libri è contenuto, tetti di spesa, cose che sappiamo già e sulle quali ci lottiamo. Lo difenderemo con tutta la nostra forza, perché pensiamo che è solo attraverso la scuola e il libro che si crea una civiltà, mi verrebbe da dire, anche se è una parola pesante, però abbiamo bisogno di questo, e quindi insistiamo, continuiamo a crederci, e ripeto, laddove ci siano realtà nelle quali
il nostro aiuto potrebbe essere utile, come quella che ha citato prima, in sede separata non esiti a contattarci. La ringrazio veramente di cuore, Presidente, avevo visto giusto, perché qua si tratta anche di sensibilità. Ecco, se vuoi ce la fai ad aiutare questa Lisa. Il problema è vedere chi vuole aiutare veramente questa creatura. Allora adesso vi porto a Trieste, visto che abbiamo parlato di bambini, di ragazzini, di ragazzi, andiamo a vedere questo servizio proprio sull'infanzia, giornata dell'infanzia. Andiamo a sentire. Sabato 13 gennaio dalle 10 alle 12 sui canali social del Comune di Trieste sarà in programma la giornata dell'infanzia, appuntamento virtuale con i servizi educativi per la fascia d'età 0-6 anni a beneficio delle famiglie intenzionate a conoscere le strutture scolastiche e le offerte didattiche dei nidi di infanzia comunali e privati convenzionati, degli spazi gioco, delle sezioni primavera e delle scuole dell'infanzia comunali paritarie presenti in città. Nell'evento online verrà illustrato il mondo, il sistema educativo e scolastico del Comune di Trieste, quindi asili nido, scuole d'infanzia, spazi gioco e sezioni primavera. Subito dopo, la settimana successiva, ci saranno gli Open Day, all'interno dei quali le famiglie potranno rendersi conto delle strutture, degli spazi effettivi e anche dei servizi e delle attività che ogni struttura propone. Gli interessati potranno collegarsi dalla pagina Facebook del Comune di Trieste o dal canale YouTube per seguire le illustrazioni del personale e avere così tutte le informazioni utili. Durante la diretta saranno forniti i dettagli del servizio mensa, nella sua articolazione e organizzazione, e sarà possibile nello spazio dei commenti sui social porre domande cui sarà data risposta in tempo reale. Da segnare in agenda anche gli Open Day con le visite alle strutture che saranno possibili da lunedì 15 a venerdì 19 gennaio. Per il calendario degli Open Day è possibile rivolgersi alle strutture o visitare i siti www.triesteeducazione.it o il portale del Comune. Infine le iscrizioni. Per l'anno scolastico 2024-2025 le iscrizioni nei nidi di infanzia comunali e privati convenzionati, agli spazi gioco, alle sezioni primavera e alle scuole dell'infanzia saranno aperte da lunedì 15 gennaio a lunedì 5 febbraio, esclusivamente online, attraverso il portale iscrizioni disponibile nella homepage del sito www.triesteeducazione.it. Allora, Caldato, come commenta questo servizio? Fra poco queste giornate importanti, se non attenzioniamo questi bambini, questi ragazzi, dove dovremmo andare a parare? Non so. Questo è un tema fondamentale per la costruzione di un paese. Se non partiamo dai ragazzi dall'infanzia abbiamo già perso. Abbiamo già perso, diceva giustamente il Presidente prima, molta attenzione alla scuola, ma io dico molta attenzione alla famiglia. La famiglia è disgregata, non ha più quel valore che aveva nel tempo, abbiamo perso alcuni valori e questi ragazzi vanno sicuramente aiutati, vanno coinvolti. È quasi una missione, come diceva giustamente il Presidente, oggi fare l'insegnante, oggi fare il medico è diventata una missione, è come fare il prete, è come fare, cioè voglio dire, devi averla dentro nell'anima di avere il senso del bene comune, se no non riesci a gestire le problematiche che ci sono. Giustamente le stanno evidenziando, faremo tutto il possibile, io nel mio piccolo lo sto già provando nella nostra Treviso, di attenzionare a sto bullismo, a sti ragazzi che sono sbandati, non hanno un riferimento. Una volta avevamo il campanile, avevamo la parrocchia, cioè non c'è più neanche la parrocchia, non vanno più in parrocchia. Noi siamo nati all'ombra del campanile della nostra parrocchia, non c'è più nulla, quindi va attenzionata molto curata la parte di integrazione di questa fascia, perché da qui si creerà una nuova società, da qua si parte. E quindi giustamente, come diceva il Presidente prima, molta attenzione alla scuola, ma molta attenzione alla famiglia. Sì, ma molta attenzione anche nello sport, questo sport che costa troppo, che le famiglie non ce la fanno, lo dicono gli addetti ai lavori. Ho avuto il Presidente Ponchio del CONI che è disperato perché è una delle regioni dove si investe meno proprio su questo. E allora di cosa diamo a questi giovani? Allora niente. Torniamo a quanto dichiarato anche dal Presidente prima, il riflesso e la partenza della politica
sulle problematiche è lenta, arriviamo sempre dopo, cioè vanno affrontati uno alla volta, affrontati subito i problemi. Ha detto giustamente, noi siamo lenti, la politica è lenta nell'integrazione e nell'entrare nelle problematiche del paese. Ma lo sport è entrato nella Costituzione, allora vogliamo mettere in atto questo... Ma lo dice a me che ho 300 bambini che giocano a calcio dalla mattina alla sera, io ne ho 300 che parlavo adesso con la sua segretaria, che ha un bambino che gioca in porta da noi, e dice siamo contentissimi, va con entusiasmo a fare gli allenamenti eccetera eccetera, ma per sopravvivere dobbiamo bussare porte tutti i giorni e chiedere l'assistenza a uno, lo sponsor a quell'altro. Noi abbiamo 310 bambini che giocano a calcio dai 5 anni primi calci fino ai 18, perfetto, con 145.000 euro di costi. L'incasso che facciamo, le 300 euro di quota per l'anno di bambini, divisa, eccetera, eccetera, 3 per 3, 90.000 ne entrano. Gli altri 60-70.000 bisogna battere porte a destra e a sinistra. Trovare sponsor. Per forza, non c'hai altra soluzione, ma lo facciamo ancora con tanta passione. Cioè io mi si apre il cuore quando vado in campo al pomeriggio e vedo questi bambini di 5-6 anni che giocano a calcio, che si divertono. Mi diceva la signora adesso, è entusiasta, mio figlio fa 3 allenamenti a settimana, un bambino, noi ne facevamo uno ai miei tempi, il suo marito che giocava con noi ne faceva 1 alla settimana, adesso fanno 3 allenamenti a settimana, contentissimi e gioiosi. Perché hanno voglia. Ma non ce la facciamo più, cioè voglio dire, io non posso cercare ogni anno 75.000. Sì, ma poi diamo i soldi al golf. Allora, avete visto cosa è successo? No, perché bisogna anche dirlo, nessuno ne parla, cioè diamo i soldi al golf invece di dare dove servono. Allora, Presidente, siccome siamo proprio in chiusura ormai, quello che veramente e voglio il messaggio che lei veramente deve dare questa mattina è di essere fiduciosi, anche se io lo sa che non è che siamo proprio così tanto, ma è il mio ruolo questo, devo essere fiduciosa, devo vedere tutto il mondo rosa per un futuro migliore di questi ragazzi. Ecco, lei cosa chiederebbe, specialmente anche alle famiglie, ecco, a queste famiglie, anche di leggere assieme a questi genitori, iniziare a leggere assieme a questi ragazzi che, come ha detto lei, magari non aspettano altro, ma non hanno il coraggio di chiederlo perché non sono abituati più a dialogare neppure con i genitori. Ecco, questo genitore che non ascolta, ecco, non ascolta. Prego. È molto difficile, ha ragione, anche perché ci sono passato, ma chiederei proprio, e non so quanto sia giusto, però che nella famiglia si possa parlare di scuola, parlare di quello che si fa a scuola, anche supplire del fatto che non c'è più il dopo scuola, che comunque, chiamiamolo come ci pare, tempo prolungato, quello che è, era un momento anche alternativo alla strada, alternativo alla dispersione, per cui chiederei da un lato che si facciano anche loro, vorremmo avere al nostro fianco anche le famiglie, proprio per andare dal governo e dire guardate, il diritto allo studio è essenziale, lo diceva prima l'assessore, a questo punto insieme dobbiamo chiedere le attenzioni e l'accelerazione, perché le risorse, gli aiuti, anche la detrazione fiscale per il libro, si parlava di sport, c'è per le palestre ma non c'è per l'acquisto di un libro scolastico, è un'insensatezza, è come un farmaco, il libro scolastico è una medicina, perché non puoi avere una detrazione, abbiamo il 4%, ecco. Di conseguenza chiederei davvero che si facciano anche loro parte attiva nel sollecitare la politica a queste attenzioni, che poi sono quelle fondamentali, perché ha ragione la famiglia, e prima ancora della scuola, ma scuola e famiglia devono avere un dialogo forte, costante, già ce l'hanno, ma è ancora di più da rinforzare, e noi siamo sempre attenti a questo, ecco, come casa editrici. Caldato come ci saluta, cosa vuole dire? Come commenta le parole? Cosa... Ecco, se lei adesso fosse di fronte alla Premier Meloni, cosa chiederebbe? Lei che ha percorso una certa vita politica, un percorso politico anche molto importante con partiti importanti, cosa chiederebbe? Lei ha detto bisogna agire, ecco, ma bisogna agire subito, non aspettare, perché siamo stanchi di aspettare, di sentire i soliti bla bla bla. I ragazzi stanno crescendo, hanno bisogno al momento di quello che serve.
Intanto partirei dalle, come diceva prima anche il Presidente, dalle figure meno abbienti che hanno bisogno di essere integrate e di non essere lasciate da parte. Questo è il primo passo che dobbiamo fare, perché là dove lasciamo la miseria, là nasce la povertà e nasce la guerra. Noi dobbiamo portare anche le famiglie, le popolazioni meno abbienti a essere un po' protette, almeno un po' protette, dicono. Non possiamo farli diventare ricchi, ma farli proteggere sì, proteggerli possiamo proteggere. Quindi questa potrebbe essere la prima cosa da fare. E poi, come ho detto prima, noi dobbiamo assolutamente ritrovare la forza per fare qualcosa. Non possiamo più raccontarci storie, balle, lo faremo, si vedrà. Noi dobbiamo prendere un problema alla volta. Oggi è la sanità, domani è la scuola, dopodomani sono i libri del professore, eccetera. Noi dobbiamo integrarci e risolvere i problemi. Dobbiamo risolvere i problemi. Perché anche la nostra Meloni, che è pur brava, dinamica, eccetera, i problemi bisogna cominciare a risolverli adesso, no? Chiacchierare. Noi chiacchieriamo, ci raccontiamo, ma vedo che sul pezzo poi non entriamo. Bisogna entrare nel pezzo, anche su piccole cose come il tema della Lisa, non sono problemi geografici o catastrofici, sono piccoli problemi che vanno risolti. Anche quindi, perché la Lisa non deve aspettare chissà quanto, ma il ritorno al libro, il ritorno a una sanità fatta bene. Ma come si fa a parlare di classe speciale senza libri? Oppure tu, caro governo, mi dici che oggi la sanità non sei più in grado di sostenerla e tu cominci a dire alla gente, cominciati a preparare un'assicurazione alternativa, fai qualcos'altro, ma devi spiegarmelo, devi dirmelo cosa vuoi fare. Presidente, un minuto scarso, classe speciale senza libri, mi vuole spiegare cos'è questa classe speciale senza libri? No, vorrei saperlo anch'io, nel senso che sicuramente è qualche cosa legato a una difficoltà nella quale non posso entrare nel merito, ma che comunque laddove dovesse essere ci sono e possiamo mettere a disposizione degli strumenti, come si diceva, selezionando parti di libro, ingrandendo, dando degli audio. Su questo possiamo metterci a disposizione. Dobbiamo contattare, se sarà così, questa scuola sulla quale la classe speciale ci chiederà le cose che possono essere utili a Lisa e noi lo faremo come in passato. La ringrazio Presidente Tartaglia, ma veramente la ringrazio, l'ho invitata apposta, perché da sola non ce la faccio, anche perché ho un brutto carattere ultimamente, sono talmente arrabbiata che non riesco più ad ascoltare neppure a sentire, perché quando che Lisa mi stringe e dice cosa sarà della mia vita, capisce bene che mi arrabbio moltissimo. Comunque grazie veramente Presidente Tartaglino, la metterò in contatto anche con la mamma di Lisa per capire bene cosa gli hanno risposto e cos'è questa classe speciale senza libri, che non ne vuol sentir parlare né la mamma né la figlia, ma grazie veramente di questo supporto. Grazie anche a Luigi Caldato, manager, consigliere comunale di Treviso, lista Conte, grazie veramente. Saluto il Presidente, con il quale ho avuto piacere di ascoltarlo e di imparare molte cose. Complimenti, se passa a Treviso il caffè per lei c'è sempre. Grazie. Adesso andiamo con la posta di Mirella.
Italia.